che delusione dover campare, sempre in disdetta, sempre in bolletta, ma se un posticino domani, cara, io troverò, di gemme d'oro ti coprirò. Se potessi avere 1000 lire al mese, senza esagerare sarei certo di trovare tutta la felicità. Un modesto impiego io non ho pretese, voglio lavorare per poter al fin trovare tutta la tranquillità. Una cadettina in periferia, una mogliettina giovane e carina, tale quale come te. Se potessi avere 1000 lire al mese, farei tante spese, comprerei fra tante cose le più belle che vuoi tu. Ho sognato ancora stanotte amore e serenità d'un zio lontano americano, ma se questo sogno non si avverasse, come farò? Il ritornello ricanterò. Se potessi avere 1000 lire al mese, senza esagerare sarei certo di trovare tutta la felicità. Un modesto impiego io non ho pretese, voglio lavorare per poter al fin trovare tutta la tranquillità. Una cadettina in periferia, una mogliettina giovane e carina, tale quale come te. Se potessi avere 1000 lire al mese, farei tante spese, comprerei fra tante cose le più belle che vuoi tu. Eppure queste persone con 1000 lire al mese dell'epoca hanno fatto grande l'Italia, con 1000 lire al mese, lavorando sodo, cercando di dare risposte al paese, diventando ottimi artigiani, meravigliosi industriali, con la quinta elementare, capitani di industria. Adesso c'è una montagna de Skei e siamo a picco completo, questa è la verità. Lo dirà anche questo ospite a me gradito, che è Patrizio Miatello, presidente Associazione Gelino Terzo da Onara. Grazie Miatello di essere qui. Buongiorno a tutti i telespettatori. E saluto anche Marco Toffoli, presidente Consorzio Provinciale Intesa. Buongiorno Presidente. Buongiorno Mirella, buongiorno a tutti i telespettatori. Allora, io inizierei proprio da Miatello, perché l'ho invitato, perché sono diverse mattine che chiamo una signora diversamente giovane, come li chiamo io, perché non mi piace chiamarli vecchi assolutamente, che poveretta è disperata perché i soldi sono spariti naturalmente da qualcuno. Qualcuno li ha in tasca però Miatello, non so chi sia spariti, ha qualche dono in tasca. Anche Venete. E poveretta dice per una firma io non riesco ad avere quello che mi dovrebbe almeno aspettare di diritto. Com'è la situazione? L'ha sentita questa signora? Cosa ci vuole dire? L'ho invitata per questo, Miatello. Sì, allora io ho parlato con questa signora che rappresenta tutta una serie di risparmiatori che sono stati truffati da Popolare di Vicenza e Veneto Banca, dalle banche messe in liquidazione, cioè cancellate, e lei aveva tutti i risparmi di una vita e praticamente questa domanda doveva essere fatta entro il 18 giugno 2020. La signora si è, diciamo, affidata a qualcuno che doveva fare questa domanda e per una serie di motivi non gli hanno fatto la domanda.
cosa succede? Succede che chi non aveva fatto la domanda entro il 18 giugno 2020, la legge che è stata fatta non prevede nessun tipo di possibilità. Questo era fino a qualche giorno fa, perché io sono stato il primo a proporre sia a Forza Italia, cioè a tutti quelli che sono al governo, quindi Fratelli d'Italia e Lega, un emendamento che ricordasse quelle migliaia di persone che nel periodo del 2020, quindi parliamo 2020, oggettivamente ci sono stati dei problemi legati al Covid. Quindi questa signora anziana, di cui rappresenta purtroppo molti casi, si sono trovati in un momento di Covid, poi chi li doveva assistere probabilmente hanno avuto dei problemi, e diciamo che quello che a noi interessa è dire, in quel momento dove è partito un fondo, il primo fondo al mondo, che va a svegliare i conti dormienti, che va ad alleviare le persone a cui è stato portato via tutto da banche cancellate vergognosamente, quindi parliamo di risparmi accantonati. Bene, in un momento del Covid ci sono le normative per, andare incontro a qualsiasi contribuente, a qualsiasi situazione. Difatti c'è la causa forza maggiore, che è una legge fatta nel 2021, che prevede che nel momento in cui c'è il Covid, qualsiasi atto che dovevi fare in base a una legge può essere, rivisto. Quindi questa signora Antonia, che saluto, e saluto tutte quelle persone che salutiamo anche noi, che non hanno fatto tempo a fare la domanda, fino a poco tempo fa, cioè questa legge non lo prevede. C'è stato un senatore, che ringrazio, il senatore Zanettin, Pier Antonio Zanettin, ma ovviamente coordinato da tutte le forze di governo, quindi con Bitonci, con la Lega e con Fratelli d'Italia, De Carlo e tutti, che lui ha presentato un ordine del giorno al governo, e questo ordine del giorno dice praticamente che chi non avesse preso l'indennizzo per svariati motivi, questo ordine del giorno ha chiesto al governo di impegnarsi a verificare la possibilità di prendere in mano queste migliaia di persone. Il governo si è impegnato, quindi diciamo che è un punto di partenza, tanto per dire, il fondo indennizzo risparmiatori è partito da un ordine del giorno della Rubinato il 12 luglio 2017, che ha impegnato tutto il governo all'unanimità. Penso che anche su questo fronte ci sarà l'unanimità anche dell'opposizione, quindi alla signora Antonia e a tutti quelli che per motivi di Covid, per motivi terzi, quindi se la signora si affida a una persona che magari un'associazione, un libero professionista, che in quel periodo oggettivamente di difficoltà Covid non è riuscito a fare la domanda, anche sbagliando, quindi non dobbiamo condannare se uno può succedere, ecco, e si accende un lumino di speranza. Attenzione, non illudiamoci, perché sappiamo che il momento è difficoltoso, sappiamo che poi le cose vanno avanti, però noi pensiamo che questo sia un punto di partenza, anche perché ci sono delle rimanenze, quindi ora partirà l'aumento del 10% per chi ha già preso il 30%. Ricordo che parliamo sempre di costo con le 1.000 lire al mese, se volessi avere 1.000 lire al mese, quindi è gente che ha risparmiato una vita, ma quei soldi poi trasformati in euro
Cioè, figuriamoci gente che aveva i 50 milioni di lire, gli sono stati trasformati in 25.000 euro e poi gli sono stati portati via. La legge che avevamo previsto noi era con rivalutazione monetaria e interessi legali, perché dobbiamo smetterla di dire le banche vanno in una direzione e noi andiamo dall'altra. Perché tu mi freghi i soldi e se io ho un mutuo degli anni 90 è quintuplicato il valore? E allora vedete che noi abbiamo i risparmi, facciamo i sacrifici, ce li portano via, il Signore ha fatto che abbiamo fatto quella legge, ma siamo andati a prendere dei soldi non pubblici, dei soldi di risparmiatori a cui gli sono stati portati via in una maniera o nell'altra, che si sono dimenticati, perché il sistema non funzionava e adesso sembra funzioni. Bene, però tu sistema bancario, non hai cambiato niente. Dalla cancellazione di Popolare di Vicenza, Veneto Banca e le altre banche, non è cambiato niente, è peggiorato. Perché? Perché uno va in banca e deve farsi il segno della croce. Allora, io con il governo, con tutte le forze politiche, siamo riusciti dal 2017, abbiamo passato 5 governi, fra cui anche Draghi, e siamo riusciti a mantenere questo lumicino del 30%. Sì, ma sarissimo anche stufi del lumicini, scusa, sì, no, però cioè, Mirella, sono arrivati i soldi sono arrivati ed è stato comunque un qualcosa. Quanti soldi sono arrivati? Se uno aveva 100.000 euro, gli è arrivato 30.000 euro. Costo d'acquisto, quello che ti dicevo, che c'è gente che ha acquistato con 1.000 lire. Certo. E che quindi praticamente c'è gente che ecco, questo è. Allora rimangono i 200 milioni. Con questi 200 milioni. Ferma che dopo andiamo avanti, seconda parte. Allora salutiamo Marco Toffoli, Presidente Consorzio Provinciale Intesa. Allora intanto grazie Presidente di essere qui, allora spieghiamo questo consorzio. Veramente perché è importante capire anche queste presidenze. Sono presidenze importanti perché parliamo anche di lavoro. Prego Presidente. Consorzio Provinciale Intesa è una realtà che nasce sul territorio di Treviso ancora nel 1987 con l'obiettivo di mettere insieme le cooperative che allora erano nate e che lavoravano su tutta la provincia. Adesso il Consorzio Provinciale Intesa raggruppa 29 cooperative, ci sono 2.000 persone che ci lavorano dentro su tutto il territorio per un fatturato complessivo di 90 milioni di euro. Il grosso dell'attività svolta dalle cooperative, che sono tutte cooperative per la maggior parte sociali, di riabilitazione e di inserimento lavorativo, è quello di puntare l'attenzione chiaramente sulla persona, l'inserimento lavorativo e sulla riabilitazione. Quindi c'è un grosso lavoro con l'azienda ULS, con le associazioni del territorio, un lavoro di integrazione, di inclusione, come spesso viene ribadito all'interno anche di questa trasmissione. Quindi al centro c'è la persona con l'obiettivo di tenere insieme, di includere tutte le persone che usufruiscono dei servizi delle cooperative associate. Presidente, com'è la situazione dal suo punto di vista? Perché stiamo parlando di lavoro, c'è necessità di lavorare, non si trova manodopera, eppure potremmo trovarla se ampliassimo un po' la mente, capissimo che forse se continuiamo a chiuderci noi stessi finiremo come gli Incas. Cioè dobbiamo capire dove si vuole andare a parare, qual è l'obiettivo, se far crescere questo paese a livello artigianale, a livello agricoltura, perché è là che siamo molto forti, ma anche a livello promozionale. Cosa ci dice, Presidente? Diciamo che
non si può lasciare indietro nessuno, nel senso che se il paese non cresce tutto insieme, il rischio è che chi non riesce a crescere insieme agli altri diventa un grosso problema per se stesso, per gli altri, per la società. Quindi il lavoro, sì, il lavoro c'è, il lavoro a volte è anche troppo in questo momento rispetto alle forze che abbiamo, però a volte non è neanche così, perché abbiamo tante persone che comunque con difficoltà riescono a inserirsi nel mondo del lavoro. E l'obiettivo nostro è proprio quello di creare le condizioni per cui le persone con le varie abilità, con le capacità che hanno, riescano a produrre e a costruire qualcosa con le proprie forze, e quel minimo che riescono a costruire sicuramente crea una ricchezza per tutti. Da una parte perché non andiamo a insistere su quella che è la logica dell'assistenzialismo, da cui bisogna assolutamente uscire, perché anche chi ha poche capacità lavorative riesce a fare qualcosa, e quel qualcosa che riesce a fare va valorizzato. A volte noi non valorizziamo i nostri ospiti delle strutture, i nostri utenti, per tutto quello che sanno fare. Ma anche economicamente è un lavoro che può dare anche dignità alla persona, Presidente? Non solo dignità alla persona, ma porta ricchezza sul territorio. Quello che le cooperative in tutti questi anni hanno generato in forma di utili, di ricavi dalle attività svolte, nella quasi totalità dei casi viene riversato di nuovo su attività appunto di inserimento lavorativo, di riabilitazione, investimenti su strutture, investimenti sul territorio. Qui non c'è niente che viene delocalizzato, non c'è niente che prende altre strade. Però Presidente, diciamo, come viene pagata questa persona per essere inserita? Cioè c'è un costo che ha questa persona? Che livelli sono? Perché nessuno mai dice niente. Cioè quanto guadagna una persona per fare questo inserimento? Beh, chi è assunto all'interno delle nostre cooperative è assunto con contratti regolari di lavoro che sono stabiliti appunto da tabelle ministeriali, quindi non andiamo a inventare niente, non andiamo a togliere niente, andiamo ad aggiungere eventualmente. Ma cosa dicono queste tabelle ministeriali? Ce lo dica, Presidente, noi vogliamo anche capire. Cioè cos'è una tabella ministeriale del lavoro che lei si occupa, ad esempio? Le tabelle parlano di costi standard nazionali, di costi minimi sui quali non si può andare sotto. È chiaro che dopo sta alla singola realtà applicare in maniera corretta queste tabelle e retribuire nel migliore dei modi. Parliamo di 5-6 euro all'ora, Presidente? No, di più. Adesso non voglio entrare. No, vogliamo anche capire, nessuno, i numeri non li dà mai nessuno. I dà dei numeri che diamo i numeri, e lei sta dicendo no, non sono 5-6, arriviamo ai 9 euro, Presidente. Sì, ma anche di più tranquillamente. Bene. Non è quello il problema. Sentito, questo è un Presidente che parla chiaro, non paghiamo 5 euro, arriviamo a dare quello che dice il Ministero, perché è il lavoro ministeriale, le tabelle ministeriali, e la ringrazio di questo perché nessuno dice mai i numeri, cioè gli dai i numeri che non gli interessano, quelli che gli interessano li dice mai. Allora abbiamo Rinaldo da Venezia. Ciao Rinaldo. E buongiorno ai tuoi ospiti, molto interessante, va bene, il vostro discorso. Per esempio le banche con quello che hanno fatto alla povera gente, e la gente che ha fatto un affare perché avevano 100.000, gli dava 30.000, gli ha fatto come Pinocchio, che tutti gli impianti e cardinanie e non dava niente. Quella è una truffa, doveva dargli tutti i soldi alla gente che gli dava bai. Qualsiasi governo che doveva combattere per restituire i soldi alla gente che l'ha messo via
mangiando pane e lacrime nella vita. Dopo la gente che dà un gruzzoletto da parte per le vecchiaie, gli mangia tutte le banche. Gli va in banca con una bomba, ma come se poi anche a essere felici che dopo 7-10 anni gli dà in giro 30.000. Ma cosa vuol dire? Vuol dire che la assurdità, anche le cooperative che sempre portare lavoro, perché tutti nelle cooperative ingaggiai, che a posto con i contributi, pagare le tasse, ed è un'attività, va bene, dei munghelli, di qualsiasi tipo, e va avanti e fa ricchezza sul territorio, perché pagando le tasse avremo la possibilità, con i soldi che diremo, mettere a posto le strade, fare qualcosa altro. Per esempio, lì una casa a Gesca, quanti anni c'è che non fa case per la povera gente? E cosa non mi cerca? È una casa, 800 euro al mese, 900 più spese condominio e tutto, 1600, 1500, è una casa in campagna, a mezzo di quelle. Un operaio con due fiori, che ne capa 1.400, cosa aveva da fare? E bisogna mettere posto queste robe qua, no è pista del Bob, il giardino fa un casino a Madonna per la pista del Bob. Un altro discorso, mi sono veneziano, mi vuol fare Zaia, sindaco di Venezia. Ma non è che Venezia non ha bisogno di un grande personaggio, è il personaggio che ha bisogno di Venezia, perché tutti quelli che vivono in Venezia non si fa lustro Venezia, si fa lustro loro. Tutti i sindaci li avevano conosciuti, li conosciuti bene, Venezia è serenissima, non è un paesetto, deve insegnare al mondo a vivere. Quindi io non bisogno di gente onesta che faccia il suo lavoro, anche a Zaia, ma bisogna conoscere il territorio di Venezia, non conoscere, uno che è nato a Venezia conosce tutti i segreti. Siete fatto il discorso qua, ora mandiamo a casa tutti i politici che c'è a Roma perché si conosce il territorio e se troviamo in questa situazione. Grazie Rinaldo, devo chiudere perché devo andare anche in pubblicità, ma volevo il commento, grazie caro Rinaldo, il commento di Miatello, sia le parole che ha detto Marco Toffoli, sia la telefonata di Rinaldo. Per quanto riguarda le cooperative, io storicamente sono sempre stato molto scettico sulle cooperative, però ovviamente se le cooperative, come in un contesto del consorzio Intesa, che diciamo c'è un capogruppo che va a dare a chi lavora diciamo la giusta remunerazione e ovviamente crea del benessere all'interno del territorio, ben vengano, però dico anche che io come esperienza lavorativa vengo dal mondo dei trasporti, io mi ricordo che all'epoca c'erano le cooperative, che sicuramente non è il caso di Toffoli, però io mi auguro che non ci siano più quelle cooperative che addebitano alle aziende 30-24 euro all'ora o 30 euro, danno i 7-8 euro al lavoratore, che poi questi lavoratori subappaltano, parlo del mondo dei trasporti, a qualcun altro che viaggia a 1,5 euro, 2 euro l'ora. Cioè queste sono realtà che c'erano e ci sono, e queste dovrebbero essere le realtà che questo tipo di consorzio va, diciamo, a mettere da parte. Sentiamo come commenta Toffoli, poi continuiamo, andiamo anche in pubblicità. Presidente, come commenta le parole di Miatello? Certamente ci auguriamo tutti di non incrociare situazioni di questo tipo e per quanto ci riguarda appunto ce ne teniamo distanti. Dico al contrario invece che in diversi casi ci troviamo ad erogare stipendi più alti rispetto anche a quello che a volte ci paga il cliente, perché ci sono alcuni servizi dove il nostro lavoratore o è remunerato in maniera adeguata e stiamo parlando anche sopra di quello che prevede il contratto, che a volte è veramente una sciocchezza su alcuni servizi aggiuntivi, e noi andiamo a pagare di più, questo lo posso dire tranquillamente. Dopodiché io purtroppo non posso mettere la mano sul fuoco su tutte le realtà che ci sono in giro.
è chiaro che l'attenzione nostra è comunque molto alta perché ci sia una corretta remunerazione dei lavoratori e in ogni caso quel poco che i nostri lavoratori, quelli che sono più in difficoltà, riescono a percepire, dà dignità alla persona. Non dimentichiamolo questo. No, l'abbiamo detto anche prima, perché il problema, vede Presidente, l'ha detto lei, noi abbiamo i contratti fermi da una vita, cioè non è da adesso, perciò adesso si passano il cerino come se la Meloni all'improvviso su un anno riuscisse a fare tutto quello che non sono riusciti a fare in tutti questi anni. Sì, c'è stato un momento che si stava anche molto bene, potevano veramente farlo. Poi è arrivato l'euro, come ha detto Miatello, che da 50 milioni ti sei trovato con 25.000 euro, ecco, e senza contare come sono aumentate le materie prime e stanno continuamente aumentando. Però il Presidente dice una cosa importante, Toffoli, dobbiamo dare dignità alla persona. Ma come fai a dare dignità alla persona che, per quanto si impegni Toffolo e Patene e tutti quelli che cercano di dare dignità, con il caro vita che abbiamo, ma come fai a pagare affitti di 300, 400, 500 euro solo di affitto, pagare poi di mutui a tasso variabile? Come si fa a capire che una banca, oltre a prenderti la casa, ti porta via anche tutti i soldi che hai versato in tanti anni con questi mutui sempre pagati, magari ti manca 3 rate, ma ti porta via soldi a casa, nel silenzio totale della politica. I sindacati sembra che non siano ascoltati per niente a quello che si dicono, tanto è vero che continuano a iniziare a fare gli scioperi. Gli operai, poveretti, sono rimasti gli ultimi della classe. Tu fai a cui un operaio, lo dico tutte le mattine, e sono la spina dorsale del paese. Gli artigiani li hanno azzerati, commercianti idem, piccoli industriali lo stesso, vivono le multinazionali, quelle vanno alla grande. Miatello, lei è stato un imprenditore, allora... cioè, c'è qualcosa che non torna nei conti, perché dignità, ma dignità vuol dire vivere dignitosamente, o sbaglio? Ma qua è sempre un discorso della politica, allora io non voglio dare colpa, diciamo, per levare altre colpe. La politica, che dovrebbe condurre, diciamo, uno Stato, il popolo, praticamente ha dormito. Adesso la situazione è complessa. Sicuramente una cosa, noi sbagliamo tutti. Allora, il signor Marco Toffoli gestisce 26 cooperative. Queste cooperative faranno dei prodotti, dei servizi. I giovani con un click cancellano il lavoro. Cioè, quando qualsiasi persona acquista online su grandi piattaforme, ogni volta che fa un click cancella una persona, ci stiamo autocancellando, e per questo io sono felice quando iniziano dei consorzi, si fanno strategie, perché sarà la nostra unica salvezza. Guardate che il futuro non è internet, non è l'intelligenza artificiale, perché fra 1 anno, 2 anni l'intelligenza artificiale cancellerà tutti noi. E i giovani devono iniziare ad apprezzare l'articolo fatto dalla persona a San Biagio di Callalta, a Rovigo, e la carota che ha un gusto. Questo dobbiamo noi tutti. Se noi facciamo questa inversione, dobbiamo pretendere dalla politica. E io sono un esempio, Mirella, perché tu dici giustamente, qua non cambia mai niente, però io ti prego, tu ne sei testimone. Noi eravamo in gruppo di 3-4 persone, non ci credeva nessuno. Quando io dicevo prendiamo i conti dormienti, mettiamo in un fondo vittime da reato, ma chi ci credeva? Cioè, nel 2017 avevamo la stampa nazionale europea contro, che dicevano vergognatevi, portate avanti speculatori azionisti. Ma ci rendiamo conto cosa siamo riusciti a fare in 3-4 persone? Grazie anche ai risparmiatori, e Zelino, che ringrazio, degli associati, che hanno avuto fiducia. Ma io non sono un genio. Cioè, qua basta tornare
a dire possiamo fare tante cose, facendole onestamente uno deve guadagnare, però è inutile che ci scanniamo tra di noi quando io per acquistare qualcosa devo fare un mutuo che alla fine lo devo fare perché se ho i soldi contanti mi costa di più. Se io ho dei soldi in banca non sono sicuri, me li mangiano, perché se ho superiore a 5.000 euro all'anno me li mangiano. Li devo investire in prodotti finanziari. No, calma, tu se io ti chiedo 10.000 euro banca, vuoi la garanzia di 100.000 euro. Se io ti do 10.000 euro, tu mi dai la garanzia a livello statale ed europeo. L'Europa invece per me è un grande fallimento, l'ho sempre detto e lo sarà e continuerà ad esserlo. L'Europa sta giocando contro, cioè noi abbiamo l'80% degli immobili, l'80% degli italiani che ha la casa, bon, l'Europa fa la classe energetica. Ma ci rendiamo conto cosa stanno facendo? Fermo perché dobbiamo andare in pubblicità. Pubblicità. Abbiamo in presenza Patrizio Miatello, Presidente Associazione Zelino Terzo da Onara, collegato Marco Toffoli, Presidente Consorzio Provinciale Intesa, così riusciamo anche a capire qualcosa in più di questi consorzi. Presidente, secondo lei, visto un autunno caldo che tutti quanti, quelli che addetti ai lavori lo dicono, il lavoro, visto la necessità che abbiamo di mettere a posto questo paese tra infrastrutture, perché non gli manca scuole, abitazioni, agricoltura, c'è la possibilità che se abbiamo dei buoni padri di famiglia, come lo sta spiegando lei, che sanno dire no, che sanno tagliare i rami secchi, che sanno creare del lavoro, anche veramente un lavoro importante per i giovani che non sono così stupidi come li facciamo, tanto è vero che creano delle start-up incredibili. Ecco, secondo lei ce la possiamo fare nonostante le guerre, nonostante tutti? Perché la creatività ce l'abbiamo nel DNA, il lavoro, cioè tutto può dire ma no che non abbiamo voglia di lavorare. Prego. Sicuramente ce la si può fare, perché le condizioni ci sono. È un momento tra l'altro molto fertile, diciamola così, per creare appunto situazioni nuove. Sicuramente il nostro obiettivo deve essere quello di creare le condizioni perché il lavoro non sia semplicemente il lavoro, ma sia un momento di riscatto per la persona, che sia un lavoro in sicurezza, e di questi tempi non è un dettaglio trascurabile, che sia un lavoro appunto che porta dignità, perché non è semplicemente un aspetto economico. Dobbiamo impegnarci tutti per fare in modo che il movoro sia qualcosa di più dello stipendio a fine mese, ma sia un momento in cui la persona sta bene, non ha situazioni di costrizione, non ci sono continuamente spinte alla corsa perché bisogna correre come disperati per produrre, cioè bisogna creare delle condizioni sicuramente diverse rispetto alla situazione attuale, e in questo momento si può fare, anche se la situazione comunque è complessa, perché il mercato del lavoro in questo momento è veramente una giungla in cui sì, c'è tanta domanda, ma non sempre dopo l'offerta che si ottiene è congrua. Abbiamo Rino da Rovigo. Ciao Rino, ben arrivato, come stai? Insomma dai, vediamo venerdì che vado sotto operazione col famoso braccio, vabbè, venerdì prossimo. Niente, io stavo ascoltando il signor Toffoli delle cooperative. Allora, io ho avuto esperienze e come cooperative
non pagano tanto. Adesso dite la papale, come hai parlato tu prima, che tu hai chiesto quanti soldi che danno la cooperativa al dipendente, ti danno dai 5-6 euro all'ora, non ti danno di più. E poi pretendono tanto, cioè uno che ha lavorato su una cooperativa, loro dicono che sì, c'è tanto lavoro, sì, ma c'è anche un po' di sfruttamento però, perché io ho lavorato presso una cooperativa, c'erano tutti gli altri comunitari, no, parlavi con uno non capiva niente, l'altro non capiva meno, per cui per carità ci sono cooperative brave, cooperative buone, cioè valide. Io ho indovinato cooperative che pagano poco. Ho lavorato anche presso col discorso che è il problema della gamba con la provincia. La provincia l'unico problema che ha che non ti pagano i contributi. Cioè, dico, perché ti fanno lavorare alla provincia che non ti pagano i contributi? Le cooperative che pretendono tante cose e ti pagano poco. Stai parlando di stage, Rino? Come? Stai parlando di stage? Come di stage, scusa? Dei stage, di fare dei stage presso la provincia? Io ho fatto un stage presso la provincia di Rovigo e quelli non ti pagano i contributi. Quelli non ti pagano niente. Ad esempio, va bene, ma quello che dici tu è, come diceva anche Toffoli, Rino, bisogna vedere la cooperativa è da lavoro a lavoro. Quello che però è vero è che se anche per loro, giustamente, con queste sono contratti ministeriali, non c'è niente da fare, tabelle ministeriali, quello è quello che ti possono dare, Rino. Poi fai il part-time, fai tante cose. Comunque grazie per la telefonata, Rino, devo correre perché sono in chiusura, comunque sei stato molto chiaro. E questo è quello che dicevo io, Presidente, purtroppo i soldi non bastano perché rispetto al costo della vita è come non lavorassi perché li vedi in mezza giornata, cioè già partiti, sei senza un'altra volta. Ecco, secondo lei anche questi aumenti dovrebbero essere dati in base al lavoro? Oppure bisognerebbe che ci fossero dei contratti, queste tabelle salariali diverse? Allora, preciso intanto che per quello che riguarda il contratto delle cooperative, il contratto nazionale, siamo in fase di rinnovo e quindi ci sarà un incremento i prossimi mesi dei salari, questo sicuramente sì. Dall'altra parte però l'incremento dei salari delle cooperative si riversa in buona parte sul pubblico, nel senso che noi per la maggior parte lavoriamo per l'ente pubblico sia sull'ambito appunto riabilitazione, servizi sociosanitari, sia sull'ambito inserimento lavorativo con appalti di varia natura. Quindi il rischio è che ci sia appunto questo aumento giustamente che deve esserci e ribadivo appunto in molti casi noi paghiamo sopra rispetto a quello che è il contratto, ma che tante cooperative non riescano a far fronte a questo incremento importante perché comunque devono dopo chiedere i soldi ovviamente al pubblico, quindi è un meccanismo prima che te paga un po' il pubblico, perverso. cioè non è che paga 30 giorni magari? No, non tanto sui tempi quanto su riconoscere effettivamente dopo quello che è il valore del lavoro, perché è questa la battaglia quotidiana che viviamo. Dopo certamente ci sono anche realtà che invece non rispettano questi parametri e qua però prendiamo le distanze. Molto chiaro. Come commentiamo, Patrizio Miatello, queste voci? Abbiamo sentito sia la persona che lavora che un presidente di consorzio che dice le cose, però stanno cambiando un po' alla volta perché forse si sono resi conto che non si va da nessuna parte se continuiamo così a passare il cerino, se è colpa mia, se è colpa tua, se è colpa sua, ma
Questo è il costo e quello che viene pagato. Prego. Rino è la testimonianza, però da quello che adesso ho capito, Rino lavora su cooperative a Rovigo, quindi là c'è agricoltura, quindi sicuramente quello che ha detto rappresenta la realtà. Invece diciamo il presidente Toffoli riguarda la sanità, che da quello che ho capito ecco il sociale, un po' tutto. Quindi diciamo che sono due mondi un po' diversi, quindi qua ci vuole insomma tutta una serie di sicurezze, quindi supporti. Invece diverso è andare a raccogliere la carota, non so, per dire. Ecco, il discorso è questo, quello che diceva però è importante perché le cooperative, tipo sull'agricoltura, adesso hanno meccanizzato tutto, quindi non ci sarà più bisogno delle persone. E torniamo al problema che queste persone che poi non lavoreranno più, non è che prenderanno di più, per lavorare prenderanno sempre meno, quindi è proprio l'impianto politico che è sbagliato. Cioè noi abbiamo tutta una serie di potenzialità che ce le siamo fatte sfuggire. Quindi io faccio un appello alla politica, ma non è che la faccio, io spronerò la politica. Io vorrei assieme a tutti assieme tirare le giacchette e cambiare un po' le cose, insomma, perché è giusto dar merito a delle iniziative come il problema è che non riusciamo a tirare le giacchette perché noi vediamo mai il Miatello. Ma no, ma basta andare... Andiamo a Roma, ma ora? sì, lei... Sì, a porte aperte a Roma, sono andato tante volte, io... sì, è una corsia preferenziale. Io a Roma ormai ho la buona... Abbiamo Valeri da Cesalto, ciao Gianfranco. Buongiorno signora Misella. Buongiorno. Buongiorno signor Presidente e buongiorno signor Miatello. Intanto complimenti signor Miatello per la battaglia che lei sta portando avanti per tutti quelli che sono stati, diciamo, tra parentesi fregati dalle banche. Ecco, però signor Miatello, io sono un pensionato di 73 anni, ha capito il discorso, e praticamente è un povero anziano. Però ho capito subito, e la Mirella è testimone, perché quando hanno inventato il 110, questa qui è un'altra bufala peggio delle banche. Qui è stata un'altra cosa peggio delle banche. Perché si immagini, signor Miatello, lei prima si parlava di residenza pubblica, tutti questi soldi, per che motivo lo Stato li ha messi sulle case popolari, sui comuni, sulle province, sugli ospedali, dappertutto, fuori che darle un privato. Io ho visto qua, signor Miatello, una cosa, adesso lo provo a ridere. Uno che ha anche soldi, si è messo a posto la seconda casa, il figlio, si è comprato una bifamiliare, ha fatto il mutuo di 25 anni e adesso praticamente gli mutui aumentano in continuazione. Poi il figlio dovrà pagare la sua casa, la sua, e anche quella del padre che hanno messo a posto. Cioè, ha capito che è un controsenso. I soldi bisogna vedere quando si incassano, come si vanno a spendere. E praticamente qui, secondo me, il 110 è stato peggio della truffa delle banche per noi risparmiatori, perché i materiali sono andati sulle stelle. Se lei va a cambiare una stufa, vedrà la prima adesso cosa costa e tutto quello che dietro. Voglio il suo parere su questo. Buongiorno, grazie e buon lavoro. Ciao Gianfranco, prego Miatello. Beh, io sono sempre stato contro il 110, perché io a tutti quelli che mi chiedevano gli dicevo: guardate che fare qualcosa con i soldi che comunque sono dello Stato, voi siete responsabili perché siete il committente, quindi salvo buon fine del credito d'imposta. Tutte le persone che hanno fatto il 110, almeno io l'ho sempre detto, guardate che se voi fate il 110 dovete avere i soldi messi via, perché se domani la cosa non funziona e potrà avere dei grossi problemi, cambiano i governi, succede chi fa le truffe, ma se anche non ci fosse stato nessuno che faceva le truffe, cioè tu non puoi pretendere che la comunità paghi una rivalutazione di un immobile di qualcuno che ha una seconda casa. Non esiste, uno deve avere la necessità e non può nemmeno farlo per aumentare il valore, ma questo lo prevede la legge. Quando adesso l'Agenzia delle Entrate sta andando
e tutto il gruppo tributario, finanza, li stanno spulciando ad uno. Dispiace perché ci sarà gente che magari su questo tanto l'ha fatto in buona fede, quindi ha fatto veramente per necessità, e quello dovrà contrastare quello che sta arrivando, perché andranno a caccia, caro signor che mi sfugge il nome. Valeri. Quindi la battaglia che io sto facendo sulle banche, le banche hanno portato via il 100%, ma senza rivalutazione, senza interessi. Quindi noi adesso siamo arrivati a un 30% per metà dei risparmiatori. Ne sono rimasti fuori metà, aumentiamo un 10% per questi, ma l'obiettivo non con questa legge, perché ormai questa legge diceva questo, siamo riusciti a aumentare, rimangono 200 milioni, vanno dati quindi a quei 144.000 che hanno fatto la domanda, ma c'è 1 miliardo che noi avevamo individuato grazie al sottosegretario Bitonci di allora e attuale, e quel miliardo bisogna riaprire le porte per le persone come Antonia, bisogna riaprire le porte per quelle persone che non sono riusciti a fare la domanda, che sono 150.000 in tutta Italia, famiglie che gli è stato portato via tutto. Giusy da Dosson, vai Giusy. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Buongiorno. Allora, volevo dire una cosa. Una volta è venuto in TV un direttore di banca qui del Veneto, insomma. Degli amici erano soci di questa banca e mi dicevano che a Natale hanno ricevuto un budget di 2 valigie di marca. Allora ho chiesto al direttore, ma perché invece di sprecare soldi di questi budget, che tutti abbiamo le valigie a casa, anche di marca, dicevano, non date più interessi sui risparmi? Lui mi rispose, venga qui che ne parliamo. Io naturalmente non sono andata perché non mi interessava e non hanno più visto, l'anno dopo non hanno più visto le valigie, niente. Adesso ti danno un calendario. Ma perché? Ma perché, dottor Miatello, devono spendere tutti questi soldi per questi soci associati, diciamo, di queste banche, di spendere tutti questi soldi di valigie di marca? Venga qui che guardiamo un po', e se vengo là mi dai più interessi allora? Non hanno più visto niente questi nostri amici, ma se non parli non so come fanno ad agire in questo modo di questi sprechi con tutti questi budget di valore, perché hanno valore due valigie di marca. Vi ringrazio. Grazie Giusy. Allora Miatello ti risponderà dopo, perché adesso congediamo naturalmente il nostro presidente Marco Toffoli, che è stato anche bravo a venire, ma avevo piacere che venisse anche per spiegare un po', ecco, come funzionano questi consorzi, perché qua trasparenza non è mai, noi non sappiamo mai niente. Allora io invito in trasmissione in maniera che conosciamo anche le realtà, come che ha detto Toffoli, dare dignità alle persone, indipendentemente anche del lavoro che fanno, ma la dignità. Come ci saluta Presidente, cosa vuole dire? Tanto grazie sempre per il progetto che continuiamo a portare avanti assieme a Villa Margherita Inclusiva, non dimentichiamolo. Prego. Complimenti. Io vorrei lanciare un messaggio positivo. Il messaggio è questo. Il consorzio l'anno scorso era partner all'interno di un progetto unico, finora mai realizzato, che ha messo insieme 2 aziende vitivinicole, l'azienda ULS 2 e una cooperativa sociale, che è Alternativa Ambiente, per l'inserimento lavorativo di soggetti psichiatrici all'interno dell'attività di potatura dei vigneti. L'esperienza che ne è nata è qualcosa di unico, perché se noi andiamo a parlare con i ragazzi, le persone appunto che hanno partecipato a questa esperienza, hanno imparato un'attività nuova, sono in mezzo alla natura, in mezzo al verde,
e hanno trovato un riempimento del loro lavoro quotidiano, perché è un'attività comunque semplice quella della potatura dei vigneti per queste persone, perché fanno alcune parti del lavoro e sono seguiti da dei tutor. E hanno trovato una loro occupazione che li ha gratificati. Questo credo sia il messaggio più bello. E nasce proprio da un lavoro di squadra costruito tra pubblico e privato, che io sono convinto, e i fatti lo dimostrano, che si può replicare. Quindi se tutti fanno la loro parte e nessuno resta indietro, forse la nostra società un po' migliora. Questo è il messaggio. Molto bello il messaggio e bisogna andare avanti, perché facendo squadre si possono fare molte cose. Certo. Il problema è che nel nostro territorio abbiamo troppi campanili, caro Presidente, e finché non abbattiamo questi campanili è difficile fare un passo più avanti. Fai i passettini, ma il vero passo che dovremmo fare tutti assieme è difficile proprio dovuto a questi campanili. Comunque siamo fiduciosi. Grazie a Marco Toffoli, Presidente Consorzio Provinciale Intesa. Grazie veramente, Presidente, di essere stato con noi. Pubblicità. Grazie a tutti. Salve. Con noi Patrizio Miatello, ma salutiamo anche l'avvocato Marco Caliandro che ci spiegherà il diritto degli enti del terzo settore all'Università da Milano, è un docente. Allora avvocato, cosa ci racconta? Perché noi stiamo diventando pazzi con questo terzo settore, ci spiega cosa dovrebbe avere e fare il terzo settore? Avvocato, la prego, che mancava Runz adesso, pensa che nome chi ha messo Runz, una roba grande, però siamo sempre fermi. Prego, avvocato Caliandro. Buongiorno signora Mirella, intanto Buongiorno. grazie per l'invito, è sempre un piacere, un saluto a tutti gli ascoltatori. Ma non bisogna prendere paura, insomma è un momento un po' complesso, bisogna cominciare a ragionare su quelle che sono purtroppo le formalità che sono state rese necessarie da questa riforma, ma tutto sommato, insomma, ecco, diciamo dopo un primo sforzo di mettere a posto gli statuti e provvedere a questa iscrizione, direi che poi le cose andranno avanti come sono sempre andate, ovviamente con un po' più di attenzione agli aspetti amministrativi delle nostre associazioni. Purtroppo, signora Mirella, ne avevamo parlato in passato, ma la riforma si è anche resa necessaria perché qualcuno ne ha abusato, no? Come c'è scritto molto spesso in qualche osteria veneta, per colpa di qualcuno non si fa più lo sconto a nessuno o non si fa più credito a nessuno, e quindi adesso siamo in questa situazione, insomma, ecco. Abbiamo gli adempimenti ultimi che devono essere terminati per l'iscrizione al registro unico nazionale del terzo settore. Adesso c'è questa moda di fare degli acronimi, no? Quindi RUNTS, un po' impronunciabile, però insomma ecco, adesso se non altro quando sarà operativo al 100% avremo la possibilità di sapere un po' tutto anche a livello di trasparenza su queste associazioni che molto spesso magari in passato non erano molto trasparenti, quindi si può sapere molto bene chi è il presidente, chi fa parte del consiglio, il capitale che hanno e i bilanci che depositano. Quindi questo lo vedo come estremamente positivo. Dovremo un attimo sopportare questo sforzo burocratico, ma credo che sarà a fin di bene, se mi permette. Però, avvocato Caliandro, è vero quello che dice lei, io mi sono iscritta, però non tutte ce l'hanno fatta ed è stato colpito forse anche quel mondo di volontariato che era proprio quello di prima linea, quello che veramente ha sempre cercato di dare in silenzio, non avendo però le nozioni, diciamo, perché sono tutte persone di una certa età, dobbiamo anche dirlo, avvocato Caliandro, che hanno sempre dato nella vita, sono fatti dei volontari, ma che non riescono a gestire i nuovi sistemi tecnologici, proprio non ce la fanno, non riescono neanche a gestire il cellulare e siamo andati a cancellare proprio quelli, magari lasciando i più furbi dentro, avvocato, perché funzionerà così, glielo posso assicurare. Lei un mezzo sorriso, io invece ce l'ho, perché finirà così. Quello che veramente però rammarica che in tutti questi anni
Noi abbiamo dato documentazione, non è che non abbiamo dato bilanci, numeri, abbiamo sempre fatto quello. Io ho avuto anche il controllo della UE, perché veramente sono fondi e soprattutto derate che arrivano al banco alimentare. Ho avuto anche i complimenti perché hanno trovato veramente un ordine, qua devo dire grazie al direttivo e ai volontari, non è sempre facile trovarlo. Però io non riesco a capire perché noi abbiamo sempre fatto il nostro dovere. Allora era proprio necessario organizzare in questa maniera burocratica, difficilissima, e non fare una cosa un po' più semplificata per vedere i furbetti dove sono, perché l'abbiamo poi visto. L'INPS è una dimostrazione, la Guardia di Finanza quando ha fatto il controllo si è accorta senza andare tanto, hanno schiacciato un bottone e sono venuti fuori tutti i dati. Possibile, avvocato, che non avessero i dati di quelli bravi che si sono comportati bene, visto i numeri, i bilanci, e dover rifare tutto un'altra volta perché ci sono i furbetti di mezzo? Mi sta un po' stretta sta roba, devo dire la verità. Avvocato, la fermo perché abbiamo una diversamente giovane che ci tengo tantissimo, è la nostra Antonia da Breganze, eccola qua. Ciao Antonia. Niente, è caduta la linea ma la riprendiamo. Prego avvocato. Allora, in linea di principio sono d'accordo con lei, preciso che io vengo dal mondo del volontariato, sono tuttora, rivesto 2 o 3 incarichi in vari enti, quindi o organizzazioni di volontariato o fondazioni. Il problema sostanziale che lei evidenzia è quello, il gap tecnologico è stato un problema. Però esistono delle strutture, che, ad esempio il centro di servizi per il volontariato, su cui sarebbe interessante che fare un approfondimento, offre gratuitamente a queste associazioni il necessario supporto per sistemare gli statuti, per fare quelle pratiche necessarie a mettersi in regola anche con la riforma del terzo settore. Poi giustamente lei dice, lei si è sempre comportata bene, sì, sono d'accordo con lei. Guardi, io nella mia vita professionale però purtroppo sono incorso, mio malgrado, in situazioni borderline, ecco, per usare un termine inglese, ma insomma al limite, dove pseudo associazioni recepivano contributi, svolgevano attività. Quante volte le è capitato di passare in una grande città e di vedere delle persone che le chiedono di raccogliere delle firme per delle sottoscrizioni di cui ben non si sa, oppure quante volte abbiamo visto su Striscia la Notizia, ad esempio, queste raccolte fondi finte. Ecco, per tutelare questo tipo di sistema, purtroppo, lo dico con molta sincerità, si è dovuto burocratizzare un po', ecco, quello che è l'attività, e questo sì, ha ragione, è necessario adesso che ogni associazione, ahimè, si doti di qualcuno che di queste cose si occupi. Però, avvocato Cagliano, mi scusi, lei ha citato un nome molto importante, Volontari Insieme. Allora io le posso assicurare che molti non lo conoscono, perché dovrebbe essere molto più promosso. Dovrebbe iniziare, visto che adesso sono divisi in 2 volontari insieme, uno fiscale e uno di promozione, ma la promozione dovrebbe riguardare quello di unire le associazioni di volontariato, farci conoscere, lavorare assieme. Non è possibile che mi arrivino le locandine avvocato della menopausa, con tutto il rispetto che posso avere da menopausa, però mi sembra che Volontari Insieme, che si occupa di promozione, dovrebbe fare qualcos'altro, o la sicurezza della persona mentale. Cioè mi sembra che il lavoro grande che dovrebbero fare questi enti proposti, perché sono proposti per fare questo, dovrebbe avere lo scopo di unire le associazioni. Non ci conosciamo, avvocato. Siamo 7.000 realtà nel nostro territorio, ma non ci conosciamo. E la burocrazia ci impedisce di arrivare alla persona fragile perché c'è la privacy e non abbiamo il nome e il cognome, non ce lo danno. I servizi sociali funzionano come funzionano, tanto è vero che il venerdì chiudono alle 13. Lei capisce, avvocato, che ho capito io, burocratizzare, fare sempre più carte, dare più numeri, perché alla fine vogliono numeri. Ma io do tanti numeri ma rimango sempre ferma. Ho capito, avvocato, qual è il problema? Sì. Beh, ma i problemi che lei sottopone sono problemi oggettivi. Conosco bene la realtà di Volontari Insieme, la presidente Anna Corò qui di Treviso. Ho partecipato a diverse riunioni, purtroppo a volte questa mancanza di conoscenza tra associazioni dipende anche dal fatto che molte volte si perde, cioè siamo troppo impegnati nel gestire la nostra associazione, quindi andare a discutere, a essere rappresentati nel famoso secondo livello, quindi nelle associazioni tipo Volontari Insieme, che, attenzione, Volontari Insieme è un coordinamento di associazioni, quindi un ente privato
è il centro di servizi del volontariato, che invece è un ente previsto dalla norma sul volontariato, che però è gestito privatamente anche quello, cioè gestito dalle associazioni che ne fanno parte. C'è stata la fusione tra Treviso e Belluno, ma se sentirà la Presidente credo potrà dirle. Sì, l'ho già sentita, li ho invitati tutti, non si preoccupi, qua vengono tutti, le ho invitate, però siamo sempre al punto di partenza, avvocato, questa è la storia e questa mattina l'ho inventato per vedere se ci sarà un po' di chiarezza, come l'hai detto, in futuro. Abbiamo Antonia, ciao Antonia. Pronto? Pronto? Eccoci qua Antonia, ciao. Ah, mi dispiace, mi scuso tanto, avevo un temporale e un'acqua, non vi sentivo qui. Ecco. Prego Antonia. E adesso? Sì, sentiamo se sento per la televisione. No, spegni la televisione e parla il telefono. Ecco. Ecco, le sente, volevo sentire... Ecco, senta, volevo sentire... Ecco, ma siccome che il telefono, aspetta che vedo se mi va bene, aspetta che provo un attimo. Guarda Antonia, facciamo una cosa più semplice, cari. Vede avvocato che ho ragione io, vede? Senti avvocato? Ecco, queste sono persone da accompagnare nei percorsi, da prenderli per mano, però no col telefono, per mano e accompagnarli. Allora Antonia, noi sappiamo il tuo caso perché l'hai chiamato 2 volte, oggi è venuto Patrizio Miatello, che tu hai sentito, che ti ha chiamato ieri perché io avevo dato il tuo numero che tu mi avevi autorizzato per cercare di dare giustizia a questa povera donna che si era visto sparire tutti i soldi, ma manca una firma per avere almeno quello che si può avere. Prego Miatello. Allora Antonia, io prima ripeto quello che avevo già detto, per le persone come lei, come te, che in quel periodo 18 non sono riusciti per n motivi dovuti anche a terzi, quindi non per colpa propria, ma in un periodo oggettivamente particolare che è del Covid 2019, noi avevamo insistito con tutte le forze di governo a prendere in considerazione queste situazioni. Il senatore Pierantonio Zanettin ha presentato un ordine del giorno al Senato e ha impegnato il governo a valutare una modifica o un inserimento per quelle persone che, come te, per motivi effettivamente di problemi legati al Covid, diciamo per colpa di qualcun altro che non ha fatto o non ha capito, di valutare queste situazioni che sembrerebbero siano sulle 2000-2500. Quindi tutti quelli che a causa forza maggiore legate al periodo del Covid non sono riusciti a completare, c'è l'impegno, cioè è stato impegnato il governo a trovare una soluzione. Non facciamoci però illusioni, ecco, io questa battaglia la porterò avanti per voi, noi fortunatamente tutti i nostri associati hanno preso il 30%, quindi adesso ci sarà il 10% con i 340 milioni, con la rimanenza penso che verranno inserite le situazioni come Antonia. Fermo, però adesso c'è lo scoop che Miatello si è tenuto nella tasca fino adesso. Allora sentiamo lo scoop di questa mattina a Sveglia Veneti. Allora, lo scoop che voglio dare, che è un messaggio positivo, al di là che possa essere anche un po' critico con gli enti pubblici, io personalmente sono quello che ha trovato i conti dormienti, ha fatto fare assieme ad altri, dopo sono stato seguito da tanti per fortuna, abbiamo fatto fare il fondo con i conti dormienti. In questa vicenda dei sistemi di banche, di documenti che noi abbiamo avuto accesso, ho potuto imparare tutta una serie e andare a verificare. E un anno fa ho scoperto dei fondi dell'INPS, quindi dell'Istituto Nazionale di Previdenza Sociale, che mi suonavano così così. Ho avvisato l'ente
diciamo, non mi ha mai risposto. Ho insistito con le PEC dandogli tutte le coordinate, quindi chiamando continuamente, poi è stato commissariato, adesso c'è un commissario, sono stato giù 10 giorni fa, ho suonato, la segreteria del commissario mi ha detto adesso controlliamo, perché a parte che se anche fosse un euro, ecco, però si parla di centinaia di milioni che noi abbiamo individuato, che sono soldi che l'INPS non sa di avere, che io penso... Dormienti anche a questi? Sì, che penso che come l'INPS anche... cioè, faremo una breccia, quindi all'avvocato col RUMS andiamo a creare tutte le difficoltà. C'è un'associazione, un presidente di un'associazione che chiama l'INPS, è un anno che insisto con PEC, ho parlato con tutti i vari funzionari, ecco, dico, ti ho trovato che secondo me sono oltre 240 milioni e nessuno, allora, siccome non mi credevano nel 2017 quando dicevo facciamo un fondo vittime perché è giusto farlo, coi soldi che troviamo. Adesso io, l'INPS, che è un ente che deve darci le pensioni, io dico, ma se ti chiama una persona di Onara di Tombolo, Onara... Si prende le responsabilità, vero, di quello che dice ma scherziamo, ma sono felice, anzi, io mi auguro che questo messaggio arrivi al commissario dell'INPS, perché io tenterò l'ultima PEC, poi scriverò al Presidente, a tutti i politici che io conosco, quindi partirò da... Arriveremo anche a tanti, per sì, fortuna. Marona, De Carlo, Bitonci, Zanettin, ma il primo diretto andrò da Presidente Meloni, che conosco, quindi, perché non è possibile, perché quello che io dico, allora abbiamo l'Italia messa diciamo ai minimi termini per colpa di tutto quello che è successo e continua a succedere, perché noi ci tiriamo dei problemi che non dovremmo avere, dovremmo guardare dentro di noi. Io ti dico a te, guarda che ti ho trovato dei soldi, tu sei là che non riesci più a pagare pensioni, perché il sistema da retributivo e contributivo e questo, e hanno pagato le pensioni d'oro, eccetera. Ti dico, guarda che hai questa falla, che da quella falla potresti avere chissà cosa. Capisco che tu non hai, perché non hai colpa dell'INPS, che sia chiaro, però se io ti dico, guarda che ti ho trovato un euro, tu hai bisogno che sei preso così, che sei là che tiri le pensioni e non mi guardi. Se poi sono 100 milioni, 200 milioni, 300 milioni, 1 miliardo, 2 miliardi, Avvocato Caiado, un'associazione a detta di Miatello che riesce a inserirsi in questo sistema e a quello che dice Miatello trova questi fondi dormienti. Guarda che tutti che dormi, questi fondi. Sì, non sono proprio fondi dormienti. Se non c'è 2 senza 3, chissà il terzo dove sarà. Allora, avvocato, lei cosa ne pensa? Ecco, proprio anche da avvocato e anche esperto di terzo settore, perché stiamo parlando anche di sociale, aiutare anche il sociale che è alla canna da gas. Prego. Beh, mi trovo in una posizione un po' delicata perché mi occupo anche di consulenza del lavoro, di conseguenza con gli enti e con l'INPS in particolare ho diversi rapporti professionali giornalieri a tutela ovviamente delle associazioni che si rivolgono al nostro studio oppure aziende e quant'altro. È un problema, sì, è un problema notevole, a volte non si capisce se è dovuto a mi viene un po' da dire a giustificazione alla mancanza di personale, alla complicatezza, alle complicazioni che ci sono nelle varie procedure. Sa che adesso per parlare con l'INPS, ma credo che il Presidente lo sappia, non è che basta telefonare. Per esempio noi dobbiamo rivolgersi attraverso una cosa che si chiama cassetto previdenziale, dobbiamo scrivere, devi aspettare che ti rispondano, quindi capisco che se molti scrivono e molti fanno anche domande, il carico di lavoro potrebbe essere notevole. Certo che lascia basiti perché risorse di questo tipo, che non sono poche, se fossero bene utilizzate potrebbero tornare molto utili a chi ci rimette del suo o investe del suo per fare qualcosa di positivo per la comunità, perché questo è poi il mondo
del volontariato. Esatto. Allora Miatello, dobbiamo anche rispondere alla nostra Giusy, visto che parliamo di fondi. Giusy, con le borse e con i piccoli omaggi, le banche hanno sempre buttano fumo negli occhi, perché torniamo che se uno ha dei risparmi in banca non sono garantiti, sono sempre a rischio, sappiatelo, perché non esiste prodotto finanziario. Se li lascio in conto corrente fra inflazione e vengono tassati, quindi voi capite che il sogno che io ho, una volta avevo il fondo, ora ho il sogno che venga creato un sistema per tutelare il risparmio e i risparmiatori. Voglio degli enti che tipo l'INPS, che siano, vabbè, sappiamo che loro hanno tutte queste... Però se qualcuno ti scrive e ti dà le coordinate, ti dice guarda che tu non hai colpa, però io ti ho trovato dei soldi, non può rispondere dopo, non può non rispondere o non farsi vivo, o io devo andare a Roma, dopo vi darò il video che sono andato là. Cioè io... dai credito, cioè uno non ti dice €1, non ti dice €1 che sono i soldi che banche, mi sembra che abbia detto, Intesa... verifichiamo, non ha detto così la segreteria, verifichiamo. Sì, ma però è un anno che lo dicono. Io sono un presidente di un'associazione, per carità, però voglio dire, se invece di girare tanto intorno e fare tanti discorsi, uno prende in mano il telefono e mi chiama, perché attenzione, l'INPS è questa situazione, altri enti, che non faccio il nome, mi hanno chiamato e stanno recuperando. Ma io non è che qua vogliamo fare un processo all'INPS che non funziona, no, l'INPS ha i suoi problemi, sappiamo cosa è successo, cosa succede, però io dico, se tu INPS, che sei il gestore delle pensioni, non dai, dopo un anno di PEC su PEC, parlato, uno ti dice guarda... Cassetto, da scrivere nel cassetto. Cassetto da che? Cioè stiamo parlando di soldi che io ho trovato dell'INPS, che non sa e non può sapere di non avere, a parte che le banche non gliel'hanno detto, però le banche possono non dire. Cioè, noi dobbiamo prendere atto delle banche. Le banche ti fanno regalo della borsa e poi ti portano via tutto. Allora, sicuramente non sono tutte le banche, qualcune le salvo, però è il sistema che tutela questo sistema che ci ha degradato, ci ha portato via, ha drenato il lavoro, il risparmio. Abbiamo le case, ci stanno drenando i diritti sulle case, con le normative europee. L'agricoltura ce la drenano i prodotti agricoli con tutti i prodotti del grillo e non grillo. Ma ci rendiamo conto dove stiamo andando? Allora, io parto da una posizione, ci hanno portato via il nord-est finanziario con €1, hanno distrutto famiglie, queste famiglie fortunatamente sono state alleviate, ma quel 30% riguardano risparmi che non hanno avuto né rivalutazione né interessi legali, quindi quelle 1000 lire famose. C'è gente che ha lavorato in famiglie, generazioni, che hanno sacrifici buttati via, e noi fra euro e le banche Popolare di Vicenza, Veneto Banca, Credito Cooperativo Campolarsego, Credi Veneto di Montagnana e altre 9 banche, il resto d'Italia, abbiamo fatto fuori 320.000 famiglie, portato via tutto. No, andiamo avanti. Allora Miatello, io devo salutare perché ho un altro ospite che deve intervenire, la ringrazio, andiamo a vedere anche questo video, intanto facciamo il cambio. Caro Vita Banche, ringraziamo veramente Patrizio Miatello, Presidente Associazione Zellino Terzo da Onara, che sta prendendosi a cuore sia il caso di Antonia e di tutte le Antonio che ci sono, e speriamo bene per questi diversamente giovani che, come avete sentito, bisogna prenderli per mano e accompagnarli perché hanno il diritto di essere tutelati, questo sì. Andiamo a vedere il servizio.
È di fine luglio l'ultimo aumento dei tassi di interesse deciso dalla Banca Centrale Europea, la 9ª volta da inizio anno. Operazioni che servono a tenere sotto controllo l'inflazione ma che hanno innalzato inevitabilmente tutti i finanziamenti, avendo ricadute consistenti sulla richiesta e l'accesso ai mutui. Soprattutto per quanto riguarda i mutui casa, quindi le famiglie che avevano un'aspettativa di finanziaria di un determinato esborso potrebbe aumentare anche di 200-300 euro al mese. Situazione difficile che genera incertezza e che si ripercuote su una visibile riduzione dei mutui. Oggi una giovane coppia che magari era più facile approdare fino all'anno scorso al mercato immobiliare per acquistarsi un appartamento facendo il mutuo, oggi ci pensa 2 volte. Politiche monetarie, quelle che hanno riguardato l'aumento dei tassi di interesse decisi a livelli europei sulla scia delle scelte dell'americana Fed. L'aumento del costo del denaro è una delle strategie messe in atto dalla BCE per cercare di riportare l'inflazione sotto la quota considerata fisiologica del 2%, che oggi invece si attesta intorno al 6-7%. Ma nonostante le premesse, dalle banche c'è la fiducia che presto la situazione torni stabile. Non si ritornerà come prima, però è prevista almeno fra 6-8 mesi una riduzione del peso finanziario. Allora, avvocato Cagliandro, come commenta le parole di Miatello, essendo anche un avvocato, e soprattutto queste fragilità che sono veramente con le spalle al muro, non c'è niente da fare. Cioè non è che noi possiamo andare in banca col commercialista, con l'avvocato, leggere pagine e pagine scritto grande così e alle volte non riesci neanche a capire che vuole una lente di ingrandimento così. Perché non siamo tutelati, avvocato? Ma perché? Oddio, mi chiede un parere su una questione molto delicata. In realtà la complessità delle cose purtroppo è tipica dei nostri tempi e come l'ho detto prima, per colpa di qualcuno poi pagano tutti e questa è la difficoltà, nel senso che è ovvio che se nel momento in cui succedono certe cose qualcun altro si attrezza perché non succedano e quindi questa pressione documentale burocratica a volte con una carta ci si giustifica e si risolvono e si pensa che si siano risolti determinati problemi. È una fase così sì, però molto avvocato, difficile. le fragilità dovrebbero essere più tutelate, anche queste associazioni veramente fanno anche fatica anche loro perché per la burocrazia, per il non ascolto, soprattutto ecco il non ascolto, quando tu dici la verità che sei diretta manca l'ascolto di chi invece dovrebbe ascoltare che è preposto per quello, prego. Su questo mi permetta di fare proprio un'osservazione anche un po' che riguarda il tema delle banche, ma riguarda soprattutto secondo me il tema dell'ascolto, come lei lo dice, dal punto di vista istituzionale. Viviamo in una situazione, adesso non me ne vogliano, ma insomma l'impegno politico è un po' cambiato. Okay? Si va molto per si cerca ovviamente il consenso e il consenso si ha su temi semplici. Spiegare queste cose qui che noi oggi abbiamo spiegato, che meritoriamente anche il presidente dell'associazione fa, e che è di fatto un cittadino che si mette a disposizione di altri cittadini per aiutarli a risolvere determinati problemi, così come in altri frangenti, in altri settori ci si occupa di volontariato sociale, no? Poi mi permetterà di dire qualcosa sulla riforma proprio su questo punto. Fa sì che non siano temi che diventano importanti per l'opinione pubblica e elettoralmente interessanti. Io ricordo, sono relativamente giovane, ma insomma ho vissuto un po' di quella che era la prima vituperata Repubblica, ma mi ricordo che quando si faceva parte di qualche coordinamento del volontariato c'erano gli incontri con i politici del territorio, si cercava di concertare, di spiegare, di avere dei riferimenti. Adesso, credo lei lo sappia meglio di me, lei ha una posizione tra virgolette di vantaggio perché è una ottima giornalista e intrattenitrice anche dal punto di vista sui temi molto delicati che andiamo ad affrontare nel corso dei suoi programmi, ma è molto difficile raggiungere un politico locale e dirgli mettiamoci attorno a un tavolo e ti spiego i problemi di base. Avvocato, la interrompo un secondo perché è arrivata Nadia da Treviso, poi è arrivata anche la nostra ospite, così la conosceremo. Ciao Nadia. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Non so se c'è ancora Miatello. No, è già andato via, vai tranquilla. Comunque volevo chiedere a lui che è competente in banche se mi poteva far luce su questo fatto che ho guardato proprio la lista movimenti. Io
il conto in banco in posta. Allora, quando mi viene addebitato un pagamento attraverso il conto corrente, mi viene addebitato, pago il telefono, per esempio, al 25 di ogni mese, al 25 ho la valuta, faccio un pagamento con il POS nei vari supermercati, mi fanno il prelievo e io pago al giorno 26, mi fanno la valuta del giorno 22. Ho chiesto delle informazioni, cioè ho parlato col sportellista in posta e mi ha detto che sono le banche dove i supermercati sono appoggiati e la banca fa il prelievo della valuta 4 giorni prima. Ma come può essere? Appunto volevo chiedere questo, se mi poteva dare un'informazione giusta. Grazie, arrivederci. Grazie buona giornata. Nadia, casomai ti metto in contatto anche con Miatello, vediamo se l'avvocato Cagliando può rispondere alla nostra Nadia, perché è un quesito che ha posto anche giorni fa. No, non sono in grado di rispondere perché non conosco questo tipo di aspetti, non è una materia che seguo e ahimè non sono in grado allora di essere utile. daremo a Nadia il numero di Miatello, però questi Sì. sono i problemi, ecco, non c'è trasparenza, non c'è sicurezza da nessuna parte, basta vedere cartine che abbiamo nel portafoglio, noi firmiamo carta, poi ti regalano la penna di carta, te chissà non la adopereremo mai, si rompe subito, però intanto i nostri dati chissà dove sono andati, e vai e firma e riempiti di carte. Allora saluto che è venuta a trovarci Irene Bianchin, che è una persona che ho piacere di farvi conoscere, perché c'è sempre la speranza non muore mai. C'è il Padre Eterno lassù che ci guarda e qualche volta, ecco, assieme alla Madonna riescono veramente a fare delle cose importanti. Basta vedere, ecco, cosa è successo con questo Papa Riese Pio X, ecco, le persone che hanno visitato, che sono andate a Riese per proprio proprio sentirsi diciamo con qualcuno che veramente sa di quello che hai bisogno in quel momento, che è la fede, ecco, avere la fede. Prego Irene, cosa ci racconti? Buongiorno, io appena ho sentito che appunto le spoglie del Papa Pio X venivano a Treviso in cattedrale al Duomo, e il 6 di ottobre, il pomeriggio, appunto mi sono presa già da tempo, perché ne parlavano già da tempo di questo evento speciale, mi sono presa mezza giornata di lavoro, di ferie, per andare appunto a cogliere Papa Pio X, a cui sono legata diciamo particolarmente. Il mio nome di battesimo è anche Irene Pia. E me l'ha dato appunto la mamma era molto devota a Pio X, e appunto sono anni, io ho 65 anni, 66, e mi sento sempre a raccontare in diverse occasioni, quando ci incontriamo la nostra famiglia, di questo fatto che è successo a me, insomma. Io ero piccola, avevo su 1 anno e mezzo circa, e davanti al giardino di casa devo aver preso qualcosa, mangiato qualcosa, e in pratica non sono stata molto male. Ho avuto una gastroenterite, mi hanno portato a Santa Maria dei Battuti, che era al centro lì a Treviso, e lì sono stata ricoverata naturalmente. E il medico, specialmente le suore, allora c'erano le suore, il reparto, avevano detto appunto a mia mamma che avevo questa gastroenterite, che non so, a quel periodo forse non c'erano farmaci che ci sono adesso, e mia sorella, che era assieme alla mamma, appunto mi racconta che le avevano detto: signora, guardi, sua figlia è uno straccio, proprio il termine, non so se arriva domani mattina. E quindi, vabbè, mia mamma, naturalmente ho chiesto anche, ma non lasciavano i genitori, e mi hanno detto di no, c'erano tutti questi bambini su queste cullette con le spondine, e sono andati a casa, naturalmente in quel periodo c'era la bicicletta, mia sorella, mia mamma, e sono passati davanti alla chiesa di Pio X,
E mia mamma ha detto a mia sorella: aspetta che ci fermiamo. Sono fermate e appunto mia mamma, infatti la suora aveva detto: guarda signora, ci vorrebbe un miracolo. E mia mamma è entrata e penso abbia pregato, perché mia sorella mi dice questo, e sono tornate a casa. Naturalmente a casa mia papà piangeva, la nonna, avevo ancora la nonna materna in casa. E vabbè, passa la notte, insomma, il giorno dopo ritornano all'ospedale e mia sorella mi racconta che lei anticipava mia mamma per entrare, per vedere, perché aveva visto la mamma molto preabbattuta. E fatto sta che mia sorella entra e mi vede in piedi su sto lettino e insomma da lì è iniziata la guarigione un po' alla volta e sono uscita dopo 2 giorni, mi sono venuta a prendere in macchina perché allora si prendeva in affitto le macchine e mia sorella mi dice anche che come sono uscita ho dato un sospiro proprio di liberazione, di gioia. Avvocato Cagliando, una bella storia che fa capire l'importanza della fede, della speranza. Questi genitori, pensate quanti figli morivano una volta proprio perché mancavano farmaci, queste epidemie che c'erano, ma la speranza nella fede è quella che dobbiamo aggrapparci tutti, anche gli alpini, perché ho avuto gli alpini, il presidente in Trovigne che è disperato perché non fa parte più del 5 per 1000, li hanno tolti perché non riesce a essere inserito. Ma è giusto secondo lei? Ecco, il discorso che facevamo prima, gli alpini che sono sempre stati in prima linea, che cercano veramente di dare un aiuto subito perché tu chiami e loro arrivano. Ecco, il discorso che si faceva prima per entrare anche nel terzo settore, avvocato, ma cosa sta succedendo? Capisci che facciamo fatica a capirlo? Ce lo spieghi un po'? Ecco, sì, perché dobbiamo veramente appellarci alla fede. Chissà che a me vaga bene che riesco a iscrivermi a sto cavolo della nuova burocrazia. Prego. Allora, intanto saluto l'ospite in studio, che ringrazio anche per questa testimonianza e ne approfitto anche perché l'amico Francesco in Trovigne condividiamo l'appartenenza ad un'associazione che è l'Associazione Nazionale dei Cavalieri di Vittorio Veneto, che è stata proprio ricostituita. Insieme abbiamo discusso anche un po' di questi temi. È inevitabile, il principio è semplice, in realtà l'Associazione Nazionale Alpini, come tante altre associazioni d'Arma, sono associazioni d'Arma e quindi sono inserite in un'apposita legge del Ministero della Difesa. Quindi nel momento in cui queste associazioni fanno attività da terzo settore, quindi protezione civile eccetera, si è posto il problema se queste associazioni possono diventare degli enti del terzo settore. Allora si è capito che possono fare protezione civile ma non possono essere degli enti del terzo settore in quanto appunto associazioni d'Arma iscritte in un apposito registro e con una legge che è quella del Ministero della Difesa. Ora non so se ci saranno modifiche in tal senso, so che gli alpini stanno facendo dei ragionamenti come l'Associazione Nazionale Carabinieri, l'Associazione Bersaglieri, Agonari Toppe Anfibie, tutti stanno riflettendo su come conformarsi alla normativa, mantenendo da un lato la realtà dell'associazione d'Arma, quindi un'associazione che ha per i suoi iscritti ex appartenenti alle varie armi, e dall'altro lato appunto la necessità di fare attività nell'ambito del sociale, in particolar modo per gli alpini e per le associazioni di arma nella protezione civile. È un tema che è in corso di discussione, è chiaro che nasce dal fatto che esistono delle realtà giuridicamente diverse. Ecco. Mi permetta Mirella una cosa importante, ma insomma si parla di burocrazia, ricordo a tutti gli ascoltatori che si occupano di volontariato, che sono dirigenti di associazioni e quant'altro, che c'è stata l'8ª proroga con il decreto 1000 proroghe e per l'8ª volta è stato spostato il termine di adeguamento degli statuti con le normative di vantaggio entro il 31 dicembre del 2023 e questa riforma poi andrebbe a sposarsi, sarebbe bello parlarne una volta, con la riforma dello sport che è entrata anche nella Costituzione. Bravissima, colpisce un settore molto importante, soprattutto per l'educazione dei giovani e l'occupazione del tempo libero in modo costruttivo, no? Quindi la riforma che riguarda le associazioni sportive dilettantistiche e le società sportive dilettantistiche, alcune delle quali potranno anche scegliere
di rimanere, di entrare nel terzo settore. Specifico una cosa però, e poi mi taccio, non è obbligatorio entrare nel registro nazionale degli enti del terzo settore, cioè chi decide di fare questo percorso lo decide di fare per aderire a una normativa fiscale di vantaggio che viene concessa a questi enti, per rispondere alle esigenze di trasparenza, per poter avere delle convenzioni con gli enti pubblici. Però se io voglio fare un'associazione culturale oppure un'associazione che non vuole essere un ente del terzo settore, lo si può continuamente. Allora parliamo del 5 per 1000, avvocato. Allora, quando arriverà quest'anno il 5 per 1000, visto che l'anno scorso è arrivato a dicembre ed eravamo tutti con la canna a gas, quest'anno cosa ci racconta? È arrivato dicembre ed è decurtato perché una parte dei fondi sono stati trattenuti dal Ministero in quanto servivano a finanziare il fondo generale. E speriamo che arrivino, perché come non so se lo sanno i nostri ascoltatori, ma se io metto la firma sul 5 per 1000 di quest'anno, l'associazione a cui l'ho destinata lo riceve quasi 2 anni dopo. Ecco. Quindi la mia possibilità di trasferire una parte delle mie tasse all'associazione ha effetto con una distanza notevole. Poi c'è un problema, viene stanziato un fondo annuale, quindi lo Stato dice fino a lì arrivo a darli alle associazioni, da lì in poi non le posso più dare. Ma non è mica giusto però, perché sono soldi dei cittadini, avvocato, non sono soldi del governo, lo Stato siamo noi. Però non è giusto, perché questi soldi aiutano le fragilità, aiutano le famiglie in difficoltà, sono nati apposta per aiutare altri. Come mai, avvocato? Qui è finanza dello Stato, è necessità di bilancio, sono le solite cose che vengono sempre dette, però effettivamente vengono colpite le associazioni. Si immagini che sul 5 per 1000 ci sono associazioni che, piccole associazioni, possono portare a casa anche 8-10 mila euro all'anno con 200 firme, che non sono tantissime. Quindi sono fondi anche importanti, e quindi viene posto una sorta di limite, perché lo Stato dice insomma, tutti questi cittadini che danno tutti il 5 per 1000 a qualcuno a un certo punto sottraggono soldi dalla finanza pubblica, quindi in momenti di bisogno mi blocco lì, li fermo un attimo, cerco di trovare qualche escamotage per trattenermene una parte. È brutto, sì, è brutto. È brutto anche perché Irene Bianchini stava scuotendo la testa, perché si va a colpire, invece di colpire la multinazionale, di far pagare la multinazionale, si trattengono i soldi che dovrebbero essere dati alle associazioni che stanno facendo del bene, perché sono associazioni collaudate nel vero senso della parola. Solo, se mi permette, si colpisce anche la possibilità, la volontà del cittadino, che ha scelto quell'associazione scientemente scrivendo un codice fiscale e una firma nella propria dichiarazione dei redditi, quindi anche sotto il profilo democratico questa cosa stride in maniera molto importante. Sono state fatte delle battaglie dalle varie associazioni nazionali su questo, si spera che con la concertazione con gli enti preposti si arrivi a una risoluzione, però al momento... Però mi ricordo che col governo Conte, avvocato, devo dire la verità, sono arrivati proprio questi contributi anche dell'anno precedente, perché Conte aveva detto questi non sono soldi nostri, sono soldi che devono essere dati alle associazioni, e mi ricordo che abbiamo avuto tutto su un colpo i 2 anni che erano fermi. Allora vuol dire che è conforme anche chi è al governo, come decide, come la pensa? Sono scelte di chi governa. Comunque arriverà il 5 per 1000, avvocato, quest'anno, entro dicembre? Deve arrivare assolutamente, perché il 5 per 1000 è agganciato a dei progetti di solidarietà. Sa che la regola prevede che se io chiedo il 5 per 1000 poi devo rendicontare su un apposito documento e renderlo pubblico che ho investito quei soldi in attività di iniziativa. Quindi se io voglio che la signora Maria mi dia il suo 5 per 1000, devo prima spiegargli che quel 5 per 1000 lo sappiamo, abbiamo fatto anche bene i compitini per casa, sa? Anche perché per avere questo aspetti 3 anni per l'iscrizione, non è che uno si iscriva. Ecco, cerchiamo di visto che lei è molto trasparente, avvocato, di dire le cose come stanno. Cioè, a mio avviso quest'anno hanno infierito molto con la burocrazia e non lo meritavamo di sicuro, avvocato, glielo posso assicurare, perché come ripeto, prima di fare questa iscrizione e di essere a tutti gli effetti
effetti idonei deve passare 3 anni, in 3 anni ne hai di documenti da mandare e verifiche che vengono fatte. Perciò mi sembra che ci sia proprio il gatto che si mangia la coda. Allora Irene Bianchini, anche noi dobbiamo sperare, ecco, che a Roma qualcuno si metta le mani nella coscienza, adesso che arriva Natale, che dobbiamo aiutare queste persone in forte difficoltà, perché tutti parla avvocato, ma soldi non ve ne dà nessuno, tutti parla, ma soldi, gran parte sulle spalle, ma soldi. Noi abbiamo... Sentendo anche quello che, e lo ringrazio l'avvocato Cagliardo, e sapevo che avrebbe parlato molto chiaro e bene, che tutti capiscono la situazione che è sempre più ingarbugliata invece di essere semplice. Ecco, lei come vive? Cioè, ecco. Esperienze posso dire io, noi abbiamo associazioni che telefonano, guardi, 2-3 al mese per contributi. Ecco, sentite. Ma cioè veramente, ma tante, ma da diversi anni. Cioè vuol dire che insomma i soldi che arrivano dallo Stato sicuramente non sono sufficienti, ecco. Senza contare anche altre situazioni, le scuole materne, quelle parrocchiali, che anche quelle... Allora Irene, per tornare al perché è qui questa mattina, io ci tengo molto, è perché bisogna avere sempre speranza. E in effetti è anche vero, perché quando tocchi il fondo, nel vero senso della parola, poi all'improvviso arriva questo lumicino che ti fa riprendere un po' alla volta e risalire. È vero questo, io l'ho provato e so che veramente se ci credi, veramente, metti tutta te stessa per cercare proprio di raggiungere l'obiettivo, anche se cadi giù, poi c'è qualcuno che arriva e ti fa rialzare. Prego. Sì, ho sperimentato anch'io in diverse occasioni, appunto, la fede secondo me è fondamentale, appunto, sperare che c'è qualcuno che ti aiuta, che ti segue. Sì, devo dire che è proprio stato utile anche a me in diverse occasioni. Ho visto Irene veramente. che ti emozionavi nel momento che raccontavi di questa bambina che è sempre dentro di te, come dice Liliana Segre, non si dimenticano queste storie. Ecco, questa bambina che vive, che rivive questa emozione di questa mamma, di questa famiglia molto unita, che si è aggrappata veramente alla speranza, ha chiesto un miracolo, questo miracolo è arrivato perché la vita ti ha salvato nel vero senso della parola. Poi ognuno a casa può fare le proprie riflessioni, ma quanto è stato importante per te? Poi sei famiglia, sei riuscita a trasmettere alla tua famiglia anche questi valori così proprio grandi che tu hai ricevuto? Io specialmente il valore della famiglia penso di trasmetterlo anche a casa mia, ai miei. Anche perché ancora tutt'oggi io cerco, per esempio, nella parte della mia famiglia, la mamma è venuta ad abitare anche con me, è morta a casa mia, e sì, l'abbiamo seguita con le sorelle, e quindi ci troviamo anche con la mia famiglia, la mia casa è diventata la casa paterna, diciamo, per quanto riguarda la famiglia. E quindi penso che anche i miei figli, insomma, vedono, già io ho una nipotina che lei piace molto far festa, trovarsi con gli zii, cioè abbiamo questo senso di famiglia, ecco, di anche da parte di mio marito. Sì, molto diciamo bella è una cosa che cerchiamo di trasmettere e a cui ci tengo molto, ecco. Allora andiamo a vedere proprio, questa messa arrivo Fedeli Pio X, proprio con la nostra emittente Antena 3. Andiamo a vedere. L'arrivo nel cuore della notte è il sagrato della cattedrale silenzioso ad accogliere il furgone con le reliquie di Papa San Pio X, che ritorna nella città dove arrivò nel 1850, giovane seminarista. All'alba la Santa Messa e poi le lodi iniziano la solenne peregrinazio dei fedeli che durerà fino a domani sera. La provvidenza ha voluto che Giuseppe Sarto diventasse vescovo, poi patriarca e poi papa. Ecco, però è la storia di uno di noi, non è la storia di uno che cade dall'alto, ma che nasce dalle nostre terre, dalla nostra cultura, dalla nostra spiritualità. Immaginiamo i genitori, i nonni, gli amici, i vicini di casa. Ecco, Papa Pio X è nato da questa nostra terra. Ci si sente parte di una storia preziosa e grande, ci si rende conto di essere innestati in radici molto robuste
e non per guardare con una nostalgia esagerata il passato, ma per essere anche all'altezza delle sfide dei tempi di oggi. Un percorso apposito accompagna i pellegrini nel Duomo, che parte dall'altare dedicato a San Pio X e arriva poi al centro della Basilica Cattedrale, dove si può sostare davanti alla tecca con le reliquie del Pontefice. Un legame solido quello con la chiesa di Padova, un silenzio che nella contemplazione si riempie di preghiera. È stata un'emozione? Sì, veramente, grande anche, perché io ero bambina, perché mi ricorda tante cose. Un silenzio, una cosa rilassante, ma dentro una cosa emozionante. Domani alle 18, durante la celebrazione dei Vespri, che saluteranno le reliquie che si sposteranno a Venezia, dove San Pio X fu patriarca, dalla Basilica Cattedrale e da tutte le chiese di Padova salirà una preghiera per la pace. La luce delle fiaccole tra le mani dei giovani della diocesi di Treviso, protagonisti della veglia di ieri sera nella chiesa delle Cendrole, le cui porte si sono aperte proprio per loro. I due cortei, uno partito da Riese e l'altro da Spineda, convogliati qui dove nel tardo pomeriggio era giunta l'urna con le spoglie di San Pio X. Centinaia di giovani riuniti nel prato del santuario per la preghiera con il vescovo Monsignor Tomasi, momenti di raccoglimento intorno alla figura di Papa Pio X. Passare davanti a San Pio X, emozione forte, prima volta per me, ho visto qualcosa di grande, emozionante e che auguro a tutti veramente. Mi porta a casa che posso imparare da un santo così a camminare le strade più semplici anche attraverso i campi dove sono oscurate molte cose. Ai giovani vogliamo, il vescovo Michele ha voluto e vuole questa sera dare un impegno, un mandato missionario, essere missionari, essere così portatori, annunciatori del Vangelo all'interno degli ambienti di vita che loro frequentano. Allora, Irene, abbiamo visto i giovani, dicono che questi giovani non hanno valori, che sono disinteressati, invece noi li abbiamo visti. Ecco, che sentimento hai provato nel vedere invece che questo mondo giovane crede, ha fede? Prego. Sì, mi ha fatto molto piacere, infatti ho seguito quello che avete, la trasmissione in diretta, e mi ha colpito anche, insomma, anche se... insomma, conosco anche tanti giovani, dei bravi giovani che proprio seguono. È una cosa bella, ce ne dovrebbe essere di più, se devo dire la verità. Però li abbiamo visti. Sì, li abbiamo visti. E ce n'erano tanti. Sì, Avvocato Cagliandro, ecco, anche il mondo del volontariato purtroppo ha difficoltà a reperire questi giovani. Però quando io li intervisto e noi li intervistiamo, questi giovani dicono che non ci conoscono, non sanno chi siamo. È vero che non lo sappiamo neanche noi, perché ho detto prima 7.000 associazioni, ma non ci conosciamo. Ecco, forse dovremmo anche qua aiutare a entrare più nel mondo del volontariato, dell'associazionismo. Ma dove li troviamo questi giovani? A scuola. Sono là che dobbiamo andare. Però anche là è difficile entrare, devi trovare il dirigente, i docenti che aderiscono, tanto è vero che anche quest'anno la colletta alimentare sarà fatta dagli alpini. Io invece troverei molto giusto che fossero i giovani che facessero questo, proprio le scuole che facessero questa colletta alimentare, visto che stanno aumentando anche i banchi alimentari, vuol dire che c'è una richiesta e che la povertà aumenta. Cosa dice Avvocato Cagliandro? Allora, è un tema assolutamente interessante. Proprio oggi sulla mia pagina Facebook avevo fatto una riflessione sul fatto che diamo un po' poco spazio ai giovani. Abbiamo sentito recentemente anche proprio c'è un dibattito in corso su chi su un presidente di una commissione governativa che è stato nominato a parlare di intelligenza artificiale a 85 anni. Quindi con tutto rispetto per l'85enne, ma insomma, ecco, abbiamo una classe dirigente che si auto-perpetua. Quindi riuscire a catturare i giovani significa dargli spazio. Io non posso portare degli esempi positivi, se mi permette, perché non è sempre così tutto negativo, ma diciamo ci sono dei giovani che vogliono impegnarsi. Io presiedo un'associazione che è la Prealpi Soccorso di Vittorio Veneto, che ha un'età media di 28 anni, età media. Certo, facciamo un servizio molto particolare, che è quello
del volontariato in ambito sociosanitario. Però voglio dire, è stato dato spazio ai giovani che vanno cresciuti. Ieri sera a Cordignano, un comune della provincia di Treviso che è ben noto, insomma, ecco, si sono poste le basi per la costituzione di una consulta delle associazioni. E da cosa si è partiti? Proprio dal coinvolgimento dei giovani delle varie associazioni che entreranno a far parte di questa consulta, al fine di formarli per diventare dirigenti di associazioni, perché non è facile anche rivestire un incarico come quello del presidente, del segretario, del consigliere, però bisogna coinvolgerli, responsabilizzarli. Poi mi permetta, faccio un'osservazione, i dati sono impietosi, abbiamo 140.000 emigrati, cioè di italiani che vanno all'estero, l'85% è nella fascia entro i 45 anni. Quindi abbiamo anche uno sradicamento territoriale molto forte, che è dovuto purtroppo al fatto che qui molti giovani non trovano spazio. E quindi dobbiamo cominciare noi a dire: va bene, fai un passo avanti, ti do la possibilità, ti affianco e ti do la possibilità di rivestire un incarico, di prenderti delle responsabilità e di coinvolgere altri giovani, perché poi giovane chiama giovane. In un'associazione dove siamo tutti settantenni è difficile che entri un giovane. È molto più probabile che se si crea invece un'entrata continua e ci sia un ricambio generazionale costante, la persona matura con la persona giovane fanno un connubio eccezionale, perché da un lato c'è l'esperienza, il frutto di una vita vissuta con tante cose, e dall'altro lato c'è chi invece questa esperienza la deve ancora fare, ma ha sete e ha bisogno di questa esperienza. Quindi sono convinto che se facciamo questo tipo di logica torneranno e torneremo ad avere dei giovani in associazione. Se però poi nominiamo presidenti o commissioni anche governative su temi giovanili come l'intelligenza artificiale o la privacy o l'informatica, 85 anni, con tutta la bontà del caso, evidentemente abbiamo anche noi un problema. La classe dirigente un po' deve guardarsi attorno e dire: va bene, favoriamo il ricambio, i giovani sono il futuro. E non è una frase fatta. Ero giovane anch'io, adesso non lo sono più. È evidente che gli anni passano e ogni volta che passano perdiamo generazioni che cercano spazi altrove e magari se ne vanno anche dalla nostra amata terra. E su questo dobbiamo pensare alle conseguenze: denatalità, mancanza di volontari nelle associazioni. Il Covid ha fatto dei danni incredibili sotto questo profilo, quindi dobbiamo ripensare al nostro modello di classe dirigente. Però, avvocato, è anche vero che io ho fatto un incontro dove c'era una consulta giovanile di Treviso, il presidente, e c'era attorno a questo tavolo tutti i CEOD, e quando ho chiesto a questo presidente della consulta provinciale cos'era un CEOD, e lui mi ha risposto: residenza per anziani. Capisce che se continuiamo veramente a lasciare proprio molto distanti il mondo giovane con le fragilità, col mondo del volontariato, noi non andiamo da nessuna parte. Ma non sono la causa, non è colpa dei giovani, c'è qualcuno che vuole questo, c'è qualcuno che non unisce. Allora abbiamo i diversamente giovani, come li chiamo io, soli. Abbiamo i giovani soli, basta vedere i suicidi, i hikikomori che ci sono, ragazzi che non escono più di casa, chiusi nelle loro stanze, muoiono nelle loro stanze. Psicologi per i giovani, non per gli anziani, che forse avrebbero loro diritto anche a avere questo supporto, e noi qua stiamo continuando invece a creare burocrazia invece di dare servizi, visto il mondo del volontariato che abbiamo, unire il mondo del volontariato e farlo arrivare subito, quello che fa il mondo del volontariato, invece di fare tante carte. Cosa dice Irene? Cosa ne pensi? Sì, io sono d'accordissimo. È un problema non da poco, ecco. Comunque va sostenuto il volontariato sicuramente, perché naturalmente fa quello che dovrebbe fare lo Stato, e quindi più che lo Stato, il governo, perché lo Stato siamo noi. Dai, siamo noi. Il governo dovrebbe. Allora, avvocato Cagliando, come ci saluta? Noi speriamo bene. Si ricordi del 5 per 1000, bussi a qualche porta, avvocato, perché abbiamo bisogno, lo dico a nome di tante associazioni che mi hanno chiamato e ho detto: Mirella, ma quest'anno, siccome io ho le telecamere, poveretti mi chiedono se posso sapere qualcosa in più, perché anche i volontari insieme al momento non sanno niente. Prego, avvocato.
Ma se avremo qualche notizia saremo felici di fargliela avere e così magari da informare tutti i suoi ascoltatori. Io quello che dico e che mi piacerebbe utilizzare come saluto in questo piccolo intervento è quello di continuare a sostenere il volontariato, non solo perché fa delle cose, per usare un termine che avete utilizzato voi in studio, che dovrebbero essere di competenza della pubblica amministrazione in generale, ma perché è un metodo attraverso il quale la comunità si autoaiuta, è un metodo di coinvolgimento, è un metodo di fratellanza, è un modo di fare comunità e di tenere anche le persone legate al territorio, con uno sguardo ovviamente al mondo, perché non si può prescindere da questo, il mondo ormai si è allargato, i confini non sono più quelli della nostra provincia o del nostro comune, sono ben più ampi. Però è proprio l'esperienza del volontariato di chi aiuta e chi soddisfa dei bisogni che deve essere opportunamente sempre sostenuta. Quindi il 5 per 1000, ma anche il fatto di poter fare un'erogazione liberale, detraibile fiscalmente, quindi anche vantaggio fiscale a un ente perché realizzi un progetto e che questo progetto sia monitorato, è un segno veramente di generosità e di partecipazione sociale che supera ogni qualsiasi considerazione negativa, insomma, di tutti gli altri aspetti che purtroppo dobbiamo affrontare. Grazie all'avvocato Marco Cagliando, docente ed esperto in diritto degli enti del terzo settore, l'Università di Milano, l'abbiamo sentito, speriamo che ci dia anche buone notizie, noi siamo molto fiduciosi e speranzosi e ringraziamo anche soprattutto per le parole che ha detto, i valori che ha espresso Irene Bianchin. Grazie Irene di essere stata con noi, perché la speranza non deve mai morire. Grazie, pubblicità. Grazie. Ed è un onore per me avere ospite questa mattina il dottor Antonio Foiadelli, già procuratore capo a Treviso. Buongiorno dottor Foiadelli. Buongiorno. Grazie di essere qui con noi. Saluto anche Mariana Offer, sindaco di Valle di Cadore. Buongiorno sindaco, piacere avere anche lei ospite questa mattina. Parleremo di tante cose, ma soprattutto a me interessa veramente parlare sia col dottor Foiadelli che con il sindaco Offer di prevenzione. Ecco, questa prevenzione che viene fatta e dovremmo fare a 360 gradi, ma che forse qualcuno quando esce di casa si dimentica di fare. Si dimentica di fare perché preso da un sistema veramente ormai che è a livelli estremi, siamo tutti di corsa, sempre tutti arrabbiati, incattiviti, pochi sorrisi per strada, però non ci aiuta tanto neppure la segnaletica e quando arriviamo a queste rotonde, dottor Foiadelli, prima di leggere da che parte andare abbiamo 150 cartelli e naturalmente sbagliamo sempre l'uscita, perché già quello ci fa una confusione, non è che siamo anche tanto aiutati per renderci meno aggressivi. Cosa dice dottor Foiadelli? Ma le riflessioni sarebbero tantissime e non sono ottimista, nel senso che mi viene qualche volta mi vengono dei momenti di vero e proprio sconforto, perché come dicevamo con lei ormai da molto tempo di questi problemi della prevenzione, della sicurezza parliamo e abbiamo parlato a lungo, ma sembra che i risultati che vediamo intorno a noi non siano particolarmente confortanti. Cerchiamo di dare delle spiegazioni. Il mondo attuale si è incredibilmente reso complesso e con grande rapidità. Quindi questo nei rapporti umani, nella circolazione, negli spostamenti, come lei giustamente diceva, e non eravamo, come dire, non avevamo nella testa la consapevolezza dei problemi che avrebbero potuto sorgere. Siamo stati imprevidenti, senza fare accusa a nessuno naturalmente, ma questo, lei ha fatto l'esempio della grande autostrada, la grande arteria che attraversa la pianura padana e che nel momento in cui l'est si è aperto all'ovest e viceversa era evidente, ma questo anche i più ingenui lo constatavano, che si sarebbe creato un flusso nei due sensi che avrebbe posto dei problemi di circolazione, problemi di sosta, problemi anche di inquinamento, eccetera, eccetera. E
non ci abbiamo pensato in tempo. Ora ne paghiamo le conseguenze. I rimedi, naturalmente, quando arrivano in ritardo non sono più dei rimedi, sono delle toppe che noi mettiamo ai famosi... Ma dottor Fojadelli, non è che manca la programmazione, si fa fatica a programmare? Sì, si fa fatica a programmare, perché programmare significa avere il tempo di calcolare, di prevedere. La vita attuale sembra che non ci lasci tempo, ci sfugge. Il tempo corre più veloce addirittura a volte di quello che noi possiamo pensare, prevedere, immaginare e quindi programmare. Abbiamo Giovannina in linea, se no mi cade la linea da Montebelluna. Ciao Giovannina. Cara Medea. Prego. Ti segue sempre. Allora, io ho tanti problemi. Sono una donna di 79 anni e mezzo, ipovedente. Praticamente non posso parlare di certe cose, vorrei parlare con ea in privato perché varia di roba da dare, ma bisogna che parli in privato con ea, papà, gente che ha bisogno, perché buttare via a roba proprio, al manco mi è stato detto da un anno a sta parte, perché ho avuto diverse operazioni, ho avuto tumori, sono ipovedente con maculopatia sugli occhi. E praticamente ho tutta quanta sta roba qua a Treviso, perché ho fatto disonda Badante, disonda aiuto alla mia povera sorella che è morta a 39 anni fa, un nevodo che è morto 20 anni fa, 29 anni, praticamente è morta mia cognata l'anno scorso e la sa sta roba. E Giovannina, facciamo così, quando ho finito la trasmissione ti faccio chiamare, così vediamo cosa va. Grazie Giovannina, grazie. Grazie caro, un abbraccio. Mirella, grazie infinite, mi stai sempre col telefono qua. Grazie, ti chiamerò di sicuro. Allora, grazie Mirella. Grazie, Sindaco Offer. Ecco, questa è la dimostrazione di quando una persona è proprio in difficoltà con problemi. Il pensiero è aiutare gli altri, il prossimo. Questi siamo anche noi. È una parte di questa società veneta che forse è tenuta poco in considerazione, ma che ha sempre dato tanto. Prima parlavo proprio con l'avvocato Cagliandro, che appunto questa burocrazia sta colpendo il terzo settore, il mondo del volontariato, magari quello più vero, quello reale, fatto da persone diversamente giovani, come li chiamo io, che hanno dato una vita al mondo del volontariato e adesso per questi cavilli burocratici si sentono esclusi. Ecco, non pensa che forse dovremmo tenere più in considerazione gli aiuti alla persona, meno burocrazia su tutti i campi, invece di continuare proprio a infierire sulle fragilità, perché poi alla fine se noi non arriviamo ad aiutare, visto il numero di persone che hanno bisogno, colpiamo le fragilità. Prego Sindaco. Intanto buongiorno, è un problema molto complesso che ad esempio noi nei piccoli comuni viviamo come un incubo, mi passi il termine. Tante cose che noi come ente non riusciamo a fare lo fanno le associazioni che ora sono veramente gravate da degli adempimenti burocratici e normativi oltre il normale, senza tenere in considerazione anche i rischi che ha un presidente per fare una manifestazione o quant'altro. Quindi sì, credo che bisognerebbe tenerli molto più in considerazione. Io nel mio piccolo cerco di farlo dando anche dei contributi che però ad esempio la Corte dei Conti ci chiede sempre di giustificare, cosa che non è sempre facile, perché magari queste associazioni poi hanno dato 50-100 euro ad un anziano per poter comprare il bancale di legna o qualcos'altro e non riesce poi a giustificare all'ente comunale come ha speso quei soldi. Ma l'ospite in studio secondo me ha colto un elemento molto importante. Molte volte noi legiferiamo in Italia, nel momento contestuale non riusciamo a programmare, arriviamo sempre in ritardo e alla volta la toppa è peggio del buco. Questo è secondo me il vero problema. Sentiamo il dottor Fojadelli come commenta. Ecco, la toppa è peggio del buco, penso che sia proprio vero. Poiché abbiamo qui il piacere di avere il sindaco di Valle, di Cadore, una parola di, come dire, di riconoscenza a questi sindaci di queste comunità che non sono particolarmente grandi ma sono sempre molto attive, molto sensibili ai bisogni della cittadinanza.
un grazie va detto. Ecco, quindi mi permetto, approfitto di questa sede per esprimere quello che sento. E sono perfettamente d'accordo per il motivo che i bisogni aumentano, è inutile che ce lo nascondiamo, le esigenze, la popolazione, come si dice, invecchia e le forze istituzionali non hanno i mezzi finanziari, neppure i mezzi umani per poter venire incontro a queste esigenze. Abbiamo però una grande risorsa, come giustamente è stato detto, che è il volontariato. Ne sono convinto e lo ripeto sempre, se questo Paese improvvisamente vedesse, come dire, azzerarsi il volontariato, saremmo in ginocchio. E solo con il volontariato, e quindi, come lei giustamente ha detto, persone che hanno lavorato una vita e che spendono il tempo della loro pensione, della loro conquistata libertà, seppure in età ormai che non è più giovane, che si dedicano un po' per riempire e dare una soddisfazione morale a se stessi, ma anche per un sincero spirito di solidarietà, offrono un servizio alle persone più fragili, più vecchi, bambini, persone sole. Parentesi, oggi uno dei grandi problemi della nostra società, e non solo italiana, è la solitudine delle persone. È venuta meno quella che era la protezione data dalla famiglia, dalla grande famiglia, dove i nonni continuavano a vivere insieme agli altri, eccetera, eccetera. Si era in tanti. Erano in tanti, quindi c'era questa solidarietà. I vecchi davano la loro saggezza della loro passata esperienza e i giovani davano parte delle loro forze per aiutare i più vecchi. Qual è il problema del volontariato? Il problema del volontariato è che è difficile pensare ad una regolamentazione, perché io ho sempre paura dell'eccesso di intervento normativo che, come ha detto il sindaco giustamente, invece che agevolare imbriglia quelle che sono iniziative che non puoi condurre e mantenere dentro confini molto rigidi. D'altra parte ci sono dei problemi, che ne cito uno, che è quello della responsabilità. Se, non so, un volontario, poniamo, accompagna a fare una passeggiata, una scolaresca magari di pochi ragazzi, e uno di questi ragazzi, cadendo e accidentalmente si fa male, entra in ballo la responsabilità, la cosiddetta culpa in vigilando. Questo cosa determina? Il timore in altri che sarebbero disponibili ad offrire il proprio servizio volontario, induce una sorta di timore, e quindi la domanda: ma chi me lo fa fare di dare incontro ai rischi di responsabilità, visto che lo Stato, anziché tutelare questa situazione, me la complica sul piano burocratico? Però io ho un dubbio, sindaco, è che con questo nuovo settore, ne ho parlato prima con l'avvocato Marco Cagliandro, si rischia di eliminare quelle associazioni che veramente hanno dato tanto al Paese, fatte anche di pochi numeri e di diversamente giovani, a vantaggio della grande multinazionale del volontariato. Io ho questo terrore, che io ho sempre detto che il volontariato non ha bisogno di re e regine, ha bisogno di volontari veri, giovani soprattutto, però mi accorgo che si fa sempre più fatica ad avere risposte su quello che io dico. I giovani sono lontani 1000 miglia dal mondo del volontariato perché non andiamo a prenderli, sono là che ci aspettano, lo dicono loro nelle interviste che abbiamo fatto, ma non ci conoscono. Siamo 7.000 associazioni di volontariato e abbiamo i campanili, non ci conosciamo neppure tra di noi, e gli enti preposti invece di unirci cosa fanno? Si promuovono in continuazione. Allora noi ci troveremo ad avere sempre i famosi re e regine del mondo del volontariato, e quello che veramente lavora è come l'operaio che lavora non prende niente, quello che non fa niente prende una montagna di soldi. In Italia funziona così, purtroppo. Non le sembra che invece voi sindaci state dando, come ha detto il dottor Foiadelli, un esempio? Perché? Perché siete riusciti a far squadra, avete le esigenze del territorio che toccate tutti i giorni con mano
e sono esigenze a 360 gradi. Io ho avuto ospite la Federconsumatori l'altro giorno, ha detto che molte famiglie quest'inverno non riusciranno a riscaldarsi, non ce la faranno. I banchi alimentari che aumentano, ecco, forse dovrete battere di più i colpi dove veramente c'è la stanza dei bottoni, perché siete voi che avete proprio l'opinione pubblica dalla vostra parte, che vi supporta. Tanto è vero che se un sindaco fa bene lo premiano e viene riconfermato, se fa male lo mandano a casa, perché noi abbiamo il buon senso, sappiamo. Ecco, forse dovrete bussare di più a questi portoni che fanno fatica ad aprirsi, ma siete in tanti però. Penso che se veramente vi unite ancora di più farete delle cose grandi. Prego, sindaco. Siamo in tanti, ma non ancora secondo me in giusto numero, nel senso che noi cerchiamo di farci sentire. Io mai avrei pensato, sono al secondo mandato, che una volta insomma iniziata questa avventura potessi riscontrare tante difficoltà che non pensavo, soprattutto magari in persone anziane. È vero quello che dice lei sulle piccole associazioni. Io ad esempio ho un'associazione che si chiama l'Isola Ricreativa, che fa delle attività per gli anziani, che con tutte queste normative fa grande fatica. Allora il Comune cerca di mettersi a disposizione per compilare i documenti o quant'altro, ma poi riscontriamo ad esempio le problematiche che diceva prima il dottor Foiadelli sul fatto che noi facciamo un trasporto anziani per l'ospedale o così con dei volontari, e il volontario ti chiede: ma sono assicurato? Ma se succede qualcosa chi risponde? Ma se mi faccio male durante la guida? Se faccio male a chi trasporto? Quindi è diventato veramente tutto molto complicato. Ma noi enti locali, enti piccoli, comuni di 2000 abitanti, senza queste risorse ad oggi non saremo in grado, io lo dico con molta tranquillità, di erogare almeno la metà dei servizi che eroghiamo e che secondo me l'ente pubblico deve continuare ad erogare avendo il polso della situazione. Ed è questa una delle cose che a me spaventa, ad esempio, quando ci propongono le fusioni. Nel momento in cui un comune diventa più grande, dal mio punto di vista non è più in grado di rispondere in modo veloce e pressoché immediato a queste esigenze dei nostri paesi. Ci mancano, come veniva detto prima in studio, certamente anche le risorse e le possibilità per rispondere a quelli che saranno i continui bisogni della popolazione e della cittadinanza. Io non perdo le speranze, perché comunque cerchiamo di andare avanti, però questa burocrazia del fatto che bisogna cercare di imbrigliare tutto per evitare che qualcuno chissà quale malagrazia faccia, di per sé secondo me crea ancora di più la possibilità per chi è furbo di fare certe cose. Meno male, l'ho detto prima all'avvocato Cagliando, a parte che io e lei abbiamo sempre avuto figli sulle cose che diciamo, forse perché io col mondo del volontariato, lei come sindaco, tocchiamo le realtà del territorio che sono la povertà, la solitudine, specialmente dei diversamente giovani, perché anche i giovani, è vero, hanno questo problema, però hanno degli strumenti che giocano a loro favore, mentre i diversamente non li sanno adoperare, i diversamente giovani. Nessuno li ha accompagnati in questi percorsi e sono ancora più soli, tantomeno se mancano anche gli aiuti alla persona, perché non riuscite a farlo, non riuscite a darli, visto la coperta che è diventata un coriandolo che avete voi sindaci, io non so dove andremo a parare e se al governo forse qualcuno si renderà conto che abbiamo una popolazione che sta invecchiando. Abbiamo Antonio da Padova, vai Antonio. Ecco, buongiorno Mirella e buongiorno buongiorno agli ospiti, diciamo. Mirella, si avvicina il mezzogiorno, ho visto uno scontrino dove si mangia e si spende poco. Dunque, atrofie e pasta fresca e speck 87 centesimi, ananas 0,43 centesimi, torta della nonna 0,67 centesimi, insalata spinaci parmigiano 1,75 euro, tagliata con rucola e grana 3,41 euro. Totale spenderei 7,50 euro. Ma lo sa dov'è che mi tocca andare per spendere poco così? Dovrei diventare onorevole. Se fossi onorevole spenderei per mangiare, spenderei quei soldi. Praticamente guardo lo scontrino è del Senato. Guarda,
e noi ci lamentiamo perché la vita è cresciuta. Ma solo noi ci lamentiamo, perché questi qua, Dio sa come sguardano, Dio santo, ma mi viene da piangere quando vedo queste robe qua, Mirella, guarda, ci stiamo piangendo addosso, quando vedi queste robe qua, guarda, non ho parole, dico, ma si interessano, queste persone qua, si interessano dei problemi che c'è l'Italia? No, ma sta scherzando? Loro ciappano una barca di skate, ma dico che vivono alla bambagia, e noi siamo qua che boccheggiamo, Dio santo, però c'è la vita è questa qua. Allora dico io, ma l'avarizia, l'ussuria, ira, gola, invidia, cisia, ma questi qua sono proprio, hanno cioè, per voi, perché guarda, io non riesco a parlare perché mi barbetto anche, perché mi viene nervoso. Buongiorno e grazie. Grazie Antonio. Allora, il secondo scontrino, il primo l'ho letto io 2 anni fa, mi sembra, ed era più caro. Adesso l'hai letto tu, è diventato ancora meno. Veramente, guarda, hai fatto benissimo Antonio, perché noi riusciamo a capire dove c'è il buonsenso e dove non c'è. Dottor Fogliadelli, come commenta, ecco, questo cittadino che è anche attento, che vorrebbe capire le spese, la trasparenza, ecco, la trasparenza. Sarebbe una giusta aspirazione, ma confesso di non avere le informazioni, la competenza necessaria per addentrarmi in problemi di questo tipo. Certamente qui c'è una lievitazione dei costi che noi non riusciamo a controllare. Si parla tanto di trasparenza, ma in verità molte cose continueranno a essere oscure. Questo della spesa, soprattutto a livello alimentare, perché di questo stiamo parlando. I bisogni essenziali sono quelli di avere un tetto sopra la testa e di poter, come dire, imbastire, come una volta si diceva, il pranzo con la cena. Onestamente basta andare nel supermercato, in qualunque negozio, eccetera, per rendersi conto di come le cose siano aumentate, ma in maniera ingiustificata. Naturalmente il mercato o coloro che pensano di rappresentarlo dicono che tutti questi eventi a livello internazionale, come la guerra in Ucraina, adesso l'ulteriore crisi in Medio Oriente, determinino una lievitazione dei costi all'origine che poi si riversano sul consumatore finale. Può essere vero in parte, ma noi non sappiamo, non abbiamo gli strumenti per capire se è vero. Quindi ci troviamo sostanzialmente di fronte all'ultima parte del problema, che è l'esigenza del singolo di essere protetto. Mi scusi, dottor Fogliadelli, perché non abbiamo i controlli? Perché lei ha detto prezzi ingiustificati, però c'è qualcuno che dovrebbe controllare. Non è possibile che ognuno si alzi la mattina e possa fare quello che vuole, perché tanto mi andrà bene, perché chi è che mi controlla? Sono d'accordo, ma ci vorrebbe un apparato di controllo talmente vasto che la spesa occorrente sarebbe meglio destinarla evidentemente a coprire le esigenze di chi chiede aiuto, perché come facciamo a controllare i supermercati, il trasporto, allora eccetera, la catena della dottore. Distribuzione? Lo so, questo è uno dei grandi problemi e ancora una volta la domanda è: lo Stato è in grado, i rappresentanti istituzionali hanno la possibilità, l'organizzazione e la volontà, soprattutto la volontà di intervenire in questi settori? Naturalmente io sono estremamente favorevole al decentramento di questi problemi e quindi quando abbiamo detto prima il compito dei sindaci oggi in Italia si è enormemente accresciuto in corrispondenza con l'impoverimento delle loro risorse. Sempre di più. Perché questo è il dramma. E sono i più esposti però, dottor Fogliadelli. Ma certamente che sono i più esposti e che si trovano di fronte al famoso problema delle priorità. Dove interveniamo per prima? Sull'asilo che ha bisogno di una riparazione urgente perché ci sono i bambini, perché c'è pericolo di un calcinaccio si stacchi e succeda qualche cosa? Oppure intervengo là su quel settore, su quella piazza dissestata, su quella strada che potrebbe cagionare danno al cittadino? Dove voglio andare a parare? Luigi da Verona, dottore, se no mi cade la linea, vai Luigi.
È caduta la linea, non importa. Allora, Sindaco, come commenta le parole del dottor Fogliadelli? Ecco, dove vado a parare questa mattina quando mi alzo e so i problemi che ho e non arrivo, proprio economicamente non posso farcela, ma i fondi del PNRR sono arrivati anche a lei? Perché ho sentito qualche sindaco che ha ricevuto qualcosa? Sì, sono arrivati, ma sono oggettivamente molto complessi e complicati da spendere, perché con il numero di dipendenti che abbiamo noi nei piccoli enti locali è più la carta del guadagno, quindi io ho fatto ben poco conto su quelli, se non per i progetti di digitalizzazione della pubblica amministrazione e di alcuni procedimenti. Le priorità non è facile sceglierle, ma la cosa che fa stare male un sindaco, e credo di esprimere un sentimento comune, è quello che alle volte non è una mancanza di risorse, è proprio una mancanza di capacità politica da parte di chi insomma dovrebbe fare certe scelte, di dare la possibilità agli enti di poter adempiere alle richieste dei cittadini. Faccio un piccolo esempio, io da anni sostengo che è inutile che possiamo introitare l'IMU e darla per gran parte al Fondo di Solidarietà Nazionale, che almeno un anno sì e un anno no ci lasciassero la possibilità di gestire tutta l'IMU che introitiamo e che pagano i nostri cittadini o le seconde case. L'IVA, se io sui lavori pubblici potessi non pagare l'IVA, che per me è solo un costo, potrei fare molte più opere, quindi vedo, purtroppo lo dico perché insomma ormai da 8 anni amministro questo comune, l'incapacità da parte di chi è sopra di noi di comprendere quali sono le reali difficoltà. Però, di non Sindaco, mi scusi, lei fa parte di un partito che ha il governo della Lega, come mai non siete ascoltati? Perché è un partito anche importante, faceva parte del territorio, adesso avete Fratelli d'Italia che vi incalzano e là mi sembra che dei numeri li state perdendo vertiginosamente, però è come un sindaco della Lega che sa i problemi del territorio, che dice guardate dovete ascoltarci di più, ma non solo voi, tutto assieme, come un buon padre di famiglia, come siete voi sindaci, non siete ascoltati. Ecco, capisce che a quello che arriva a casa questa voce sconsolata non fa proprio piacere, ma allora cosa dobbiamo fare noi che non abbiamo più la preferenza, che non sappiamo più a chi aggrapparci, che non abbiamo risposte, eppure sanno che c'è una popolazione che sta invecchiando, anche malconcia, basta vedere le liste d'attesa negli ospedali come siamo messi, eppure risposte non ne abbiamo. Abbiamo grandi strutture, sindaco, cemento, ma servizi alla persona mancano, ma chi se ne frega del letto, io dico sempre, dell'ospedale d'Oro se dopo non ho un buon medico che mi cura, ma non me ne può fregare di meno di avere il letto d'oro, io voglio un buon medico, degli infermieri, e invece grandi strutture, perché là c'è il business, sindaco, lo dico io, non lo dice lei, là c'è il grande business, purtroppo, lei sorride, meglio che andiamo dal dottor Fogliadelli, poi sentiamo anche lei. Dottore, cosa dice? Il grande business che nessuno ha coraggio di intoccare. Questo è uno dei problemi della centralizzazione delle iniziative e quindi della spesa. E è molto interessante, mi ricollego all'osservazione del sindaco di Valle, quando dice che a volte quello che arriva è meno di quello che costa il distribuirlo. Ecco, perché? Perché di mezzo non c'è soltanto un problema strutturale di carattere tecnico, di carattere politico, ma c'è un problema di carattere culturale, che io chiamo la cultura della diffidenza. Io devo circondare, non so, la distribuzione di determinate risorse di garanzie, perché non mi fido. Ma non ti fidi perché? Perché bisogna sempre partire nel nostro paese da un presupposto di diffidenza, pensando che chi mi sta davanti vuole imbrogliare, vuole truffare, vuole arricchirsi. E questo è un atteggiamento che noi dobbiamo superare. Certo, una volta data e concessa come dire, la presunzione di assoluta buona fede, essere durissimi con chi sbaglia. E lì non ci siamo assolutamente. Noi siamo, come dire, continuiamo a diffidare, poi alla fine nei confronti di chi veramente sbaglia, commettendo gravi reati proprio a danno della collettività, la sanzione è quasi blanda, come se ci fosse una sorta, io chiamo, di indiretta complicità. Quindi
la prima cosa è certamente quella di sburocratizzare la distribuzione e quindi le risorse, perché altrimenti la tentazione, anzi inevitabile, è quella di rinunciare alla risorsa perché mi crea più problemi di quanti non me ne risolva. Sindaco, prego. Intanto sul fatto che siamo al governo dirò una roba che come sempre farà arrabbiare qualcuno, ma credo che la sincerità nella vita paghi sempre. Purtroppo anche lì ci sono politiche di vario livello. La nostra è molto bassa ma molto vicina ai bisogni dei cittadini. Purtroppo ad un alto livello pensano forse giustamente ad altre cose, però non riescono a dare risposte a quelle che sono le reali esigenze nel senso. Perché obbligarmi a spendere l'avanzo di amministrazione per le spese di investimento e non posso destinarlo al sociale? Sono piccole cose che però secondo me nell'immediato porterebbero grandi benefici. È evidente che l'accentramento su questo crea grossi problemi. Ci fosse un decentramento e una fiducia nelle istituzioni, compresi i sindaci, cioè mi fai governare per 5 anni, mi lasci prendere delle decisioni, mi controlli, mi dai dei paletti, ma lasciami la libertà di muovermi. Poi se sbaglio mi fai un processo, mi fai un procedimento e mi mandi a casa. Anche il fatto che nell'ente locale tutto debba essere firmato dai dirigenti o dalle posizioni organizzative diventa un problema, diventa anche una scusa, una deresponsabilizzazione politica. Io ogni volta potrei dire ma l'ufficio tecnico non mi firma questo, quando magari la scelta è politica e non è tecnica. Quindi su questo è un problema culturale che ci portiamo insomma dalla fine degli anni 80, dagli anni 90, quello che è successo in Italia. Però se vogliamo cambiare marcia credo sia arrivato il momento di farlo, ecco. Dottore, è arrivato il momento di cambiare marcia, come dice lei, come dice il sindaco Offer, però vediamo anche le immagini di Valle di Cadore, visto che il sindaco questa volta ce le ha mandate, che sono bellissime, che abbiamo un territorio splendido. Prego, dottor Fogliadelli. No, volevo soltanto dire che sono assolutamente d'accordo con la diagnosi che è stata appena fatta dal sindaco, perché quando e qui siamo d'accordo tutti e due sul fatto del problema culturale, sul fatto che a livello politico sia così facile invertire la rotta e cambiare le cose, lì ci troviamo di fronte a un problema enorme, perché l'amministrazione non è fatta di coloro che in quel momento sono al vertice politico, è fatta di una struttura, questi enormi ministeri, fatta di una struttura burocratica che è lentissima e resiste tenacemente ad ogni cambiamento. Potrei citare l'esempio personale del momento in cui nel mio piccolo dicevo bisogna cambiare questo metodo e sentirmi rispondere che avevo sempre fatto così. E dico, ma l'aver sempre fatto così è sbagliato, bisogna cambiare. Resistenza. Quindi giusto dire, affermare, invertiamo o meglio cambiamo questa prospettiva culturale e finalmente diamo, come dire, responsabilità ai giusti livelli. Come dire, il concetto decisionale direbbe che ogni decisione andrebbe assunta al più basso livello possibile. Da noi si è invertito questo principio, si tende sempre a scaricare verso l'alto in maniera tale da sentirsi tutelato. È giusto quello che dice il sindaco. Dice no, fallo firmare anche dal sindaco. Il sindaco non deve firmare tutto, perché altrimenti non avrebbe senso avere un comune articolato in varie sezioni, in vari settori, in varie competenze. Invece la tendenza è proprio questa ed è sbagliata. Sindaco, la tendenza è questa, però qualcuno dovrebbe ascoltare. Un paese non può andare avanti con i burocrati che molte volte sbagliano anche quello che scrivono. Ecco, basta una virgola, un punto sbagliato per cambiare tutta quella che è la legge, la normativa, ma soprattutto i sindaci che sono in mano ai dirigenti, come l'ha detto lei. Se il dirigente non mi firma, io anche se politicamente sono forte, ma non vado da nessuna parte. Ecco, forse qualcuno ha deciso di togliersi questa grana, nel senso della responsabilità,
perché non erano abbastanza competenti, perché come noi vediamo e appunto gridiamo a van voce, se per cortesia possono ridarci le preferenze, almeno avremo quella possibilità di scegliere la persona e siamo anche capaci di scegliere bene se ci lasciano, lo vediamo con i sindaci, perché questa è la verità. Però poi i sindaci sono nelle mani di Dio, perché anche loro, con tutti i problemi che hanno, non so a chi devono aggrapparsi, perché politicamente non sono ascoltati anche se appartengono allo stesso partito. Sui grandi progetti addirittura molti non vengono neppure invitati, l'hanno detto qui nella mia trasmissione. Allora, Sindaco, secondo lei cosa è la politica che deve capire in questo momento drammatico? Perché guardate che non mica è un momento tanto facile, guerre, povertà, miseria, malattie, pandemie, ce n'è per tutti. Prego, Sindaco. Io ho grande fiducia nella possibilità che l'Italia capisca l'importanza di un decentramento amministrativo, quindi più competenza a regioni, province ed ente locale. In difetto non vedo perché dovrebbero esserci questi vari strati di amministrazione e di governo, quindi io sono assolutamente favorevole all'autonomia del Veneto. Io insomma ho origini altoatesine, vengo da un territorio dove l'autonomia è molto importante anche da un punto di vista economico e finanziario. Non mi piace ad esempio quando sento dire che l'autonomia porterebbe solo dei vantaggi al nord e non al sud. Non credo che sia così. Io ho sempre pensato, ma insomma ce lo insegna la storia d'Italia, che ci siano peculiarità diverse, anche solo il clima è diverso al sud, quindi hanno tempistiche di lavoro differenti e quant'altro. Quindi credo che ognuno debba andare a evidenziare quelle che sono le proprie capacità, le proprie peculiarità e quant'altro. Sul fatto che siamo imbrigliati ai dirigenti, questo è vero, e nasce una legge in un periodo storico, insomma, il dottor Foiadelli lo sa sicuramente meglio di me, dove c'erano degli scandali, delle cose che nell'amministrazione insieme al privato non andavano bene, però purtroppo queste cose succedono comunque, anche se adesso firmano tutti i dirigenti, cioè i sindaci vengono messi lì, quello che riescono a fare lo riescono a fare perché riescono a trovare una collaborazione con gli uffici. Io ad esempio con i miei uffici non ho niente da dire, ma prova ad immaginare, non so, il comune di Milano dove non si conoscono neanche quanti progetti poi restano fermi nei cassetti perché il dirigente non c'è più, perché quello che viene dopo non vuole prendersi la responsabilità. Non lo so, penso che alle volte sia molto più facile fare delle robe piccole, magari dando la possibilità ai sindaci di farle, che grandi progetti faraonici che poi alla fine, insomma, trovano il tempo che trovano. Credo che veramente l'esigenza delle persone ora sia quella di dare risposte immediate. Vedo la chiesa di San Martino, è stato un grande risultato dell'amministrazione insieme alla Regione Veneto, dovuto dal fatto che abbiamo potuto operare in un regime di deroghe VAIA, quindi con molta velocità. In meno di un anno un cantiere da 1 milione di euro è terminato con un risultato strepitoso per la mia comunità. Quindi se le cose si possono fare, si fanno e si fanno bene. Se poi invece vogliamo imbrigliarci nella burocrazia, secondo me ci rimettono tutti. Ecco. Ma il problema è che non vogliamo noi imbrigliarci, è che qualcuno ci imbriglia. Capito qual è il problema, Sindaco? Non siamo noi che vogliamo questo. C'è qualcuno che sta facendo dei conti diversi invece di fare i conti che vogliamo noi. Dottor Foiadelli, come ci saluta, cosa ci dice? Ma innanzitutto è un tavolo in cui non ci sono stati dei grandi contrasti, semmai delle convergenze e comunque delle riflessioni che spero siano utili, se non altro per riflettere. Certamente noi siamo ancora vittime di un centralismo burocratico amministrativo che ci portiamo dietro nella nostra storia, cui si è aggiunta, come giustamente, e qui sono d'accordo, come giustamente ha detto il Sindaco, questa mentalità, questa cultura, questo vizio culturale. Tutte queste cose dovremmo superarle, perché se c'è una possibilità di futuro sta proprio nel fatto di parlare meno di politica e di parlare molto di più di darsi da fare.
il sindaco di Valle ne è un esempio, non ha detto nessuna parola che abbia un colore politico, ha detto delle cose assolutamente condivisibili e di buon senso, dice noi vogliamo fare per venire incontro alle esigenze di una comunità il cui governo ci è stato affidato, abbiate fiducia in noi. Una volta, insomma, è giusto che sia così e non partiamo da una sorta di preconcetta diffidenza perché quando ti do i soldi io penso che tu ruberai. No. Purtroppo la trasmissione è terminata, io ringrazio il dottor Antonio Fogliadelli, già procuratore capo di Treviso, ringrazio tantissimo Marianna Offer, sindaco di Valle di Cadore, secondo mandato Lega, sempre presente, una che ci mette la faccia e che è una diretta, perciò le cose che ha detto dobbiamo tutti quanti riflettere e cercare di bussare a quella porta che è a Roma, che è la stanza dei bottoni. Grazie, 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 la posta di Mirella. Vederci, grazie. Ahí está. Ella es de Tegucigalpa, se llama Helen. Vení Helen, por acá ve. Por acá Helen. Se llama Helen, ella es de la capital de la República. Y Helen va a mover el tuste, Helen va a bailar punta, lo que le gusta. Y Helen lo mueve. Dale, Helen. Uy. Ay, ay, ay. Uy. Uy, uy, uy. Ay, ay, ay. Uy, uy, uy. Gracias, Helen. Vení, Vicky. Ella es de San Pedro Sula. San Pedrana. ¿Cuántos son de San Pedro aquí? ¿Cuántos son de San Pedro aquí? ¿Hay alguien de San Pedro Sula? Ahí viene la paisana. Se llama Victoria, le decimos Vicky. Y Vicky lo mueve pulga. ¡Ah, sí! De allá de Concordia, donde la vida no vale nada. ¿Ah? Donde la vida no vale nada, Concordia Olancho. Se llama Daniela. Y Ronnie Palma dice... Gracias, Dani. Pero también Candela tiene lo suyo, Candela tiene lo suyo. Ella se llama Yolanda, coreógrafa de agrupación Candela. Vamos a ver cómo lo mueve Yolanda, porque Yolanda lo